Io ho preso tanta paura, tanta, perché ho sentito mio marito urlare e non era un urlo solito. Ho detto, sto qua sta morendo, cosa pensi? Un urlo e il terrore che travolge la famiglia Moro nell'abitazione di Pralongo a Monastier. Marito e moglie sono in casa, sono circa le 18. Il marito sale nella zona notte per controllare un termostato quando si trova faccia a faccia con un uomo incappucciato. Ce lo siamo trovato dentro, mio marito, se l'ho trovato davanti. Poteva reagire e far del male a suo marito? Più che altro mio marito è cardiopatico. Bene, dobbiamo dire che è andata bene? Dobbiamo dire così? È arrabbiata. Tanto. Lui è scappato perché non mi ha affrontato, le scampa. Il malvivente per introdursi in casa ha appoggiato la scala utilizzata dal signor Renato per potare gli alberi. Con un trapano a mano ha forato la finestra di un bagno, ha girato tra le camere da letto fino all'arrivo del padrone di casa. Mi ha preso un po' di scatole portagioie, ma mi ha portato via un cassettino del comò, che è un comò vecchio rimesso a posto. Cosa c'era nel cassettino? Non ricordo bene tutto, ma un biglietto scritto da mia figlia per la festa della mamma. E dispiace? Sì, perché me l'ero messo via. A quel punto il malvivente si è chiuso a chiave in bagno ed è scappato dalla stessa finestra da cui era entrato. Le è venuto giù per la finestra, ha fatto un salto grande. Là le cascava per terra perché aveva trovato una fedina e dopo l'ha saltata a siepe e poi i campi. Un incubo per questa coppia che fatica ora a riprendere la vita di sempre. Notte non ho chiuso occhio, ho dovuto prendere, adesso ho preso una tachipirina, sono rimasta forse, non so... È sotto shock. Pochi chilometri più in là, a San Cipriano di Roncade, in viale Trento Trieste, almeno 4 le abitazioni prese di mira, probabilmente da chi aveva agito a Monastier. Anche qui, per introdursi in una villetta, hanno usato un trapano a mano. Hanno fatto un disastro, racconta il proprietario, parlando di quello che i malviventi hanno lasciato dietro di sé. Stanza a soqquadro e nel bottino, ancora una volta, sono finiti i ricordi, gioielli appartenuti alla madre, venuta a mancare qualche tempo fa, della padrona di casa. Dolore che si aggiunge ad altro dolore. Quello stesso senso di insicurezza che vive la famiglia che abita in affitto in una villetta poco distante da qui. Ladri in azione all'imbrunire, dopo aver forzato una porta finestra sul retro, hanno svuotato cassetti e armadi alla ricerca di gioielli. A sparire per sempre oggetti in oro appartenuti alla nonna e alla bisnonna, oltre agli orecchini della figlioletta di 5 anni. Il danno maggiore è che tutto quello che avevano hanno preso tutto l'oro. Danni fisici no, psicologici rimane. No, quell'ombra nera. Immagino che la signora insomma, aveva tutte le sue cose e adesso non le ha. Non tornano più. Sempre nella stessa serata, ma stavolta a Mogliano, diversi colpi segnalati. Nella frazione di Marocco, furto in un'abitazione di via Martiri Belfiore, mentre i proprietari sono a cena fuori. In pieno centro, invece, intorno alle 18:45, 4 uomini con il volto coperto da una calza si sono introdotti in una villetta di via Pavan. All'interno un'anziana di 90 anni. Gli uomini, ripresi dalle telecamere dell'abitazione, dopo aver scavalcato il cancello, hanno tentato di forzare un infisso. Attirata dal rumore, l'anziana ha aperto la finestra e si è trovata faccia a faccia con un uomo che prima le ha chiesto scusa, poi è scappato con gli altri complici a bordo di un'auto nera. Escalation di furti in abitazione a Grumolo delle Abbadesse. Se ne contano in media una decina al mese, per non parlare dei tentativi non andati a buon fine. Negli ultimi decine di giorni ci sono stati 3 o 4 tentativi di furto con un paio andati a segno e anche in pieno giorno, quindi all'ora di pranzo, e quindi sembra che le cose siano riprese. Siamo preoccupati perché adesso con il cambio dell'ora da legale a solare, come tutti gli anni, c'è una ripresa naturale, diciamo, dei furti in abitazione, perché le persone sono al lavoro, perché il buio arriva prima e quindi noi ci stiamo organizzando tra i cittadini per cercare di sorvegliare, di segnalare, per collaborare con le forze dell'ordine. Situazione che preoccupa l'amministrazione, che mette in guardia i cittadini dal fenomeno in crescita, specie nel periodo prima delle festività natalizie, e mette in campo iniziative e misure per far sì che vigilanza e prevenzione siano capillari, anche attraverso una convenzione con i carabinieri in congedo. Stiamo valutando naturalmente costi, date e opportunità, e poi pensiamo di concluderla entro la metà di novembre, per poi partire, diciamo, entro fine novembre, anche noi con una sorveglianza che
questo gruppo di carabinieri in congedo, anche loro osservano e in collaborazione con le forze dell'ordine collaborano con le forze dell'ordine stesse per eventualmente segnalare movimenti sospetti, macchine sospette o tentativi di furto. Attività antifurti che Grumolo ha messo in campo anche sul fronte della comunicazione ai cittadini riuniti in assemblea qualche giorno fa, e a parlarne è un consigliere comunale, lui stesso vittima di un furto in abitazione quest'estate. Un po' per definire quali sono le linee un po' che intendiamo tenere come amministrazione comunale, chiaramente, quindi con, come diceva il sindaco, con questi nuovi servizi, con i carabinieri in congedo, ma anche per sensibilizzare proprio le persone, no? Cioè, se facciamo rete tra di noi, con molta probabilità magari riusciamo a vedere cose che normalmente nella quotidianità non vediamo e le segnaliamo. Allora, questa mattina non sono partita con la canzone, con la musica, perché penso che sia il momento che qualcuno agisca. Allora, noi abbiamo delle leggi, però vengono applicate conforme il giudice che troviamo a discrezione, oppure non vengono applicate, oppure sono molto permissive. Nel senso che molti, anche le forze dell'ordine soprattutto, sia carabinieri, polizia, vigili, chi ne ha finanza, fanno fatica, delle volte rischiano anche la pelle per arrestare, poi dopo 2 o 3 ore ce li troviamo già fuori. È l'impunità che regna sovrana in certe circostanze. Prima si diceva c'è la sinistra e qualcuno mi ricordo che diceva, ho avuto anche ospite, ci vuole la destra, adesso abbiamo una destra, però risultati non ne vediamo. Io capisco che sarà difficile anche cambiare le regole del gioco, il problema è che il sistema è andato in tilt. Però mi viene da fare anche una riflessione. Non è che questo modo di operare giovi a qualcuno, perché non può essere che noi siamo in mano a questi delinquenti o in mano a baby gang, ragazzini, così li hanno chiamati, non so il perché, ma sta nome, baby gang, loro si sono messi subito la stella, di 4 ragazzini che nessuno vuole fermare. Io mi domando, chi è che non riesce a capire che il cittadino è completamente lasciato solo, si deve rimboccare le maniche, pagare lui di tasca propria a volte, molte volte, questo controllo, non bastano più gli antifurti. Ma cosa sta succedendo? Allora noi vediamo che molti politici al minimo accenno che hanno di insicurezza hanno le squadre che li proteggono. Ecco, hanno tutte queste squadre delle forze dell'ordine. Io mi domando, e noi? E noi chi ci protegge dopo quello che paghiamo, e paghiamo salatamente, chi paga le tasse le paga veramente, nell'indifferenza totale di chi dovrebbe agire. Ne parlo questa mattina e anzi mi fa molto piacere averlo ospite, il generale Claudio D'Angelo, che oltre a essere generale adesso in pensione, è diversamente generale, diversamente carabiniere, e anche consigliere nazionale del controllo di vicinato. Forse ha visto lungo, ha capito che forse era il caso di rimboccarsi le maniche, di vedere come aiutarci per non subire, perché veramente io l'ho subito il furto, anche più di uno, e veramente quando ti entrano nella tua intimità privata, generale, non ce n'è per nessuno, non è in quanto il bene è proprio la violazione del tuo domicilio, la violazione di quello che è una cosa tua personale. Perché siamo così cauti? La legge c'è, ma bisogna vedere. Cosa dice lei, generale? E soprattutto so che deve dare dei consigli, perciò ascoltate, molto importanti per cercare di difendersi da questi delinquenti. Prima di tutto la ringrazio per l'invito e saluto tutti gli spettatori, telespettatori che ascolteranno le mie parole, sono disponibili ad ascoltare le mie parole. E cosa vogliamo dire? Perché siamo qua? Perché siamo a questa situazione? Normalmente non faccio considerazioni politiche, anche proprio per la mia storia di ufficiale dei carabinieri. Sono sempre carabinieri, non diversamente. I carabinieri rimangono carabinieri. E quindi non voglio fare considerazioni politiche destra-sinistra. È un dato di fatto che in Italia
c'è in questo momento una difficoltà a fare processi rapidi e una difficoltà, questa più comprensibile, a tenere in galera persone che non siano state processate. Questa seconda fase è giusta, perché non si può tenere in galera mesi o anni una persona senza averla giudicata. Il problema è che bisognerebbe trovare gli strumenti per accelerare i processi, quello che vediamo nei film americani dove la settimana dopo, 15 giorni dopo, il processo inizia e finisce. Ecco, forse abbiamo sbagliato qualcosa in quella che è l'organizzazione della giustizia. È l'unico sistema per mettere le persone in galera, è quella di giudicarle e condannarle in tempi ragionevoli. Qui l'Italia come sistema in questo momento, è inutile nascondersi dietro un dito, non funziona. Fermo perché abbiamo Luigia da Cassola, se no i centralini poi mi vanno in tilt e non riesco a prendere le telefonate. Vai Luigia! Scusate, io ho appena acceso la televisione, non so nemmeno quali... Di furti, di sicurezza Luigia. Ma a me non... Cioè, volevo dire una cosa che mi sta a cuore. Allora, tutti si lamentano di come sono sti ragazzi, di come crescono, ma io ho fatto la maestra elementare. Come volete che crescono bene dei ragazzi in una società, e non solo quella italiana, penso un po' mondiale, senza spiritualità, in una società tutta basata sul consumismo, sull'avere? Come possono e su una scuola, scusate se lo dico perché io ho fatto la maestra, che invece di essere un po', come dire, non dico gioiosa, ma una scuola poco pesante, poco invasiva, una scuola che con i libri, con il linguaggio, guardi che lo so perché vedo cosa fanno i bambini delle elementari e delle medie, che è quasi università alle medie. Non si può andare avanti così. La vita deve essere più semplice, più naturale e più adatta ai ritmi umani. Non siamo dei robot. Adesso chiudo. Grazie Luigia, veramente grazie per questa telefonata che hai fatto, una telefonata molto importante di una persona che è nel pezzo, che si confronta con questi bambini, con questi genitori e si pone delle domande che fanno riflettere, dovete riflettere a casa. Saluto anche Alice Paolin, Associazione Amici dei Bambini, Alice che andiamo proprio a pennello adesso con questa telefonata, soprattutto per questa biennale dell'accoglienza. Ecco un'altra parola bellissima, accoglienza, condivisione, diversità. Cosa vuoi dire anche in base a quello che ha detto sia il nostro ospite, il generale D'Angelo, ma anche alla telefonata di Luigia che è molto preoccupata anche come maestra, come insegnante. Prego Alice. Buongiorno a tutti, grazie. Ma io stavo riflettendo sul fatto che le nostre città, io abito in una città a Padova, in un quartiere dove le associazioni sono molto vive e cercano di coinvolgere noi genitori, le scuole, proprio per far rifiorire, far rivivere i quartieri, per permettere che le vie non buie, soprattutto in questo periodo dell'anno, non diventino luogo di spaccio, luogo di microcriminalità, perché può succedere nel buio, come sentivo anche nel servizio, sono facilitate tutte quelle azioni criminali. Mi viene proprio da pensare che come associazione anche siamo coinvolti nella città di Mestre proprio per cercare di tenere viva il quartiere dove siamo insieme a famiglie che partecipano, che cercano di farsi sentire e di non abbandonare le vie, anche quelle un po' più buie, alla criminalità. Poi ovvio che nei centri più piccoli mi rendo conto che questo può essere un po' più complicato, però credo che molto sia dovere di noi cittadini di riprenderci la città e di saperla vivere e di volerla
rendere un luogo sicuro. Sentiamo Vladimiro da Rovigo, poi andiamo dal generale per sentire anche cosa ci consiglia generale D'Angelo, anche per proteggerci un pochino. Lui ha le idee molto chiare che vanno messe in atto. Sentiamo Vladimiro da Rovigo. Sì, grazie. Spero di dare 2 contributi, vado velocissimo. Allora, intanto sì, è vero ed è anche giusto che la competenza sulla sicurezza sia centrale. Questo qua è vero ed è anche giusto. Però per esempio, a prescindere dai colori politici, non importa il colore, ma importa la volontà di fare le cose. Questo distingue un partito o una persona da altri. Penso che se una regione aiutasse i sindaci in tutti i modi possibili ad avere un po' di polizia locale in più, o i sindaci fossero aiutati anche da una legislazione a organizzare i cittadini, quei più attivi, come fa il tuo ospite lì, no? Cioè avere persone che non che fa le ronde come che si intendeva 20 anni fa, ma che controlli il territorio. Penso che qualche risultato potrebbe portare. Questo non sarebbe nel solco della sicurezza gestita dal Viminale, però non farebbe male a nessuno, anzi potrebbe avere dei risultati. 2, mi credo che se passa una macchina di carabinieri in via Rossini, i 3 ladri che si in via Manzoni li può rubare tranquillamente. Cioè è giusto che esista più agenti di pubblica sicurezza, ma non si riuscirà mai a fermare il fenomeno solo col numero. E poi un'altra cosa, e chiudo, bisogna diminuire il numero di delinquenti che gira alla sera e alla notte a rubare. E se che fa in 2 maniere. Primo, che riguarda tutti italiani e stranieri. Quando che viene beccato un delinquente a rubare e lo devi mettere in galera e che deve restare, non che io becco il lunedì, il martedì mattina è già fuori e il mercoledì sera torna a rubare in casa di anziani. Deve restare in carcere. 2, e riguarda gli immigrati, ma quelli irregolari, perché l'immigrazione regolare è anche un bene. Quello che crea problemi è l'immigrazione non controllata, perché arriva qua anche delle persone che hanno anche delle buone intenzioni. Veloce Vladimiro, se no non ce la faccio Vladimiro, ti allunghi troppo. Grazie Vladimiro, perché se no non ce la faccio a sentire anche gli ospiti che vorrei anche capire. Vladimiro ha detto delle cose importanti che avevo già detto prima, ma perché non portarli in Albania queste, visto che noi le carceri non le abbiamo in generale perché sono stracolme, sono così almeno sono i dati che riportano, non ci stanno, pensiamo solo qua nel Veneto cosa sta succedendo e quello che succede. Perché noi li portiamo in Albania invece di fasciarci tanto la testa chi portare, come portare? Questo ha commesso un reato, è vero perché ci sono le prove. E poi ripetiamo in Albania, visto che è vuota, ne ci sono 18, abbiamo le forze dell'ordine che li controllano, almeno riempiamo questo che costa tanti soldi con questi delinquenti che girano tranquillamente per le nostre città. Quello in Albania non è un carcere, quindi non è idoneo a tenere persone arrestate e soprattutto persone condannate. Uno dei motivi per cui in Italia non si spinge molto sui processi e sulla detenzione perché non abbiamo abbastanza carceri e non abbiamo abbastanza guardie carcerarie. Per avere le carceri e per avere le guardie carcerarie bisogna investire, così come bisognerebbe investire per avere più carabinieri e poliziotti sulle strade. Sono scelte che competono alla politica e la politica deve decidere dove mettere le risorse. Quello che possiamo fare noi al nostro livello per ridurre la vulnerabilità delle nostre case, la prima cosa è quella che ha detto proprio Vladimiro, che è importantissima, è la cosa fondamentale, ricreare la rete dei vicinato, perché quello che si è perso negli ultimi anni, oltre rispetto alle autorità, oltre a tante altre cose, è anche quella rete di vicinato che c'era nei paesi 40-50 anni fa e che è la base essenziale per sapere cosa gira, cosa è anormale nel territorio. Se noi tra vicini ci parliamo, ci guardiamo reciprocamente le case, rendiamo più difficile ai ladri avvicinare, passare. Il ladro sceglie dove andare quando quindi ha bisogno di fare una ricognizione e quello è il momento in cui è più facilmente identificabile la persona diversa che ha un comportamento non normale. Ecco, queste cose vanno segnalate tra vicini
e vanno segnalate alle forze di polizia. E qua ci siamo, generale. Ma mi scusi, generale, nel momento che io faccio questo, che escono le forze dell'ordine, arrestano questa persona che io ho individuato che stava in un comportamento, ho chiamato le forze dell'ordine. Non è detto che l'arrestano, magari lo controllano. Lo controllano. Ed è importante perché quella persona non verrà lì a rubare. Non verrà lì a rubare, va da un'altra parte perché è libera e tranquilla. Allora capisce, generale, che io non ci sto, perché è inutile che continuiamo a dirci che siamo sempre noi che dobbiamo rimboccarci le maniche, che siamo noi che dobbiamo controllarci tra di noi. Non può funzionare così, generale. Noi saremo anche stanchi. Io non parlo come Mirella, io parlo di tutte le persone che mi fermano, che dico è una cosa indecente quello che sta succedendo. In casa non possiamo difenderci, perché se sbagliamo a difenderci, specialmente se usiamo anche qualche arma, anche se legittima, diventa un problema e veramente ne hai per tutta la vita di venirne fuori tra avvocati e tutto. La legittima difesa bisogna vedere come la interpreti e com'è, in quale caso. Poi sentiremo anche l'avvocato Crea cosa dice. Capisci che non possiamo andare avanti così a essere sempre noi che dobbiamo risolvere i problemi del governo? Ma stiamo scherzando? Non abbiamo forze dell'ordine, non abbiamo abbastanza personale. Andate a vedere ieri che c'erano queste dimostrazioni, queste inaugurazioni di Olimpiadi, quante forze dell'ordine c'erano, andate a vedere. Allora capisce che il cittadino non è più, io parlo a nome delle persone che mi fermano e anche quello che penso io. Siamo stanchi, qui qualcuno deve applicare le leggi severamente. Se uno copia un reato, lei ha detto in Albania non è un carcere, chiamiamolo come vuole, però mi sembra che ci sia anche la messa in prova per persone che delinquono. Ecco, la messa in prova vuol dire che tu vai da qualche parte a diventare, se cerchi di diventare migliore. Allora, generale, capisce che noi veramente non ne possiamo più e questo governo deve dare un segnale, perché i sindaci non hanno soldi, le regioni abbiamo visto com'è andata qua nel Veneto, i soldi dove sono andati a finire e noi siamo con le spalle al muro, qui non si vive più. E quando subisci, io l'ho subito un furto, di più di uno, non sei più come prima, sei sempre là che ti guardi le spalle, che hai il terrore di andare a casa, di aprire la porta e di trovarti qualcosa. Ma è vivere questo, e la tua sicurezza. Questi arrivano coi coltelli, non sempre ma molte volte, ti massacrano di botte. Abbiamo visto certi anziani. Chi è che difende questo? Chi è che difende? Chiama le forze dell'ordine, sì, ciao, quali? Sperare che siano anche nei dintorni. Generale, io capisco che lei deve stare anche in equilibrio. Lei ha detto sono sempre carabinieri. Sì, è carabiniere, ma io ho detto diversamente carabiniere, no, perché deve fare anche un altro lavoro. Ha capito l'importanza di fare due cose: essere carabiniere e fare anche il controllo di vicinato, ecco, anche con l'esperienza che ha, poi, che non è cosa da poco. Tanto è vero che stamattina sta cercando di dare dei consigli. Ma basta il consiglio, è il caso che qualcuno intervenga con delle leggi serie. Se tu commetti reato ti prendo, ti metto in Albania, ti metto in Sardegna, ti metto dove vuoi, ma intanto ti porto via da quel territorio e ti metto su un luogo sicuro e protetto, che li abbiamo, generale, che li abbiamo. Non facciamo finta di non vedere quello che abbiamo e da cercare qualcosa sempre che non c'è. Prego, generale. Allora, sono due piani diversi. Sicuramente dal punto di vista dell'istituzione Stato ci sono dei passi che possono essere fatti, ma è una scelta politica, è un dato di fatto, è una scelta politica che richiede investimenti, non è a costo zero, sia ben chiaro. E questo è un dato di fatto, perché è inutile fare leggi che accelerano i processi e accelerano le condanne se poi non abbiamo i carceri dove mettere e non abbiamo le guardie carcerarie per sorvegliare i carceri. Quindi è una scelta politica che però, bisogna essere chiari, richiede notevoli investimenti. Non compete a me a farla, bisognerebbe forse far sentire la voce a chi può fare questa scelta politica, ma questo è nei suoi dettagli. Il piano nostro diretto dice che penso che casa mia, la protezione di casa mia, sia comunque un problema mio e non del governo. Cioè il governo può guardare la sicurezza del territorio, la sicurezza di casa mia ritengo di dovermela guardare io, nei limiti in cui la legge me lo consente. Ci sono delle cose che ognuno di noi può fare per rendere più difficile il furto nella propria casa, e tra farle e non farle io suggerisco di farle. Poi ovviamente uno dice no, io
è una cosa che compete allo Stato. A me non me ne frega niente, io lascio le porte aperte, lascio le finestre, è lo Stato che deve proteggermi, ognuno fa le sue scelte. Io suggerirei di prendere dei piccoli accorgimenti che non costano nulla o costano poco e rendono la propria casa più protetta rispetto a possibili tentativi di furto. Alcune sono cose veramente semplici. Quella che dicevo prima, la rete di vicinato, che poi tra l'altro può essere utile anche per altre cose. Riscopriamo i nostri vicini, facciamo amicizia con i nostri vicini, cerchiamo di conoscerci, cerchiamo di scambiarci le notizie. È la prima forma di sicurezza del nostro territorio, nel nostro territorio. Poi sono altre piccole cose, per esempio, che dico sempre, illuminare i giardini, illuminare le porte d'ingresso. Sono molto utili le luci con sensore a movimento, anche perché la luce o il faro che si accende quando qualcuno si avvicina ha anche un effetto deterrente. Una cosa che dico anche, della prova stamattina, non lasciamo gli attrezzi da lavoro in giardino. Il ladro non va in giro con la scala in spalla perché si fa vedere. Una persona, se io vedo una persona con la scala in spalla che passeggia per strada, chiamo subito carabinieri e polizia. Però gli fa comodo trovarla nel giardino, quindi non lasciamogliela a portata di mano. La sera, finito i lavori, rimettiamola in garage o nel magazzino. E chiudiamo anche. E possibilmente chiudiamo, ovviamente. Queste sono le cose più semplici da fare, ma ce ne sono anche altri. Teniamo presente che adesso, da qui fino a fine anno, fino alla priorità del fine anno, purtroppo avremo a che fare con questi gruppi di ladri che si aggirano nei paesi e cercano di portare a compimento furti nelle nostre abitazioni. Una cosa da fare, per esempio, è fare in modo che le luci siano accese anche quando non siamo in casa, quelle luci esterne, quindi utilizzando sensori della luce, sensori di movimento. Facciamo in modo che la luce non manchi nei giardini di casa, davanti alla porta. Mi scusi, generale, facciamo anche una parentesi. Lei è vero, sta spiegando bene, sta mettendo... Ma questi arrivano con la gente in casa che sta mangiando? Cioè le luci sono accese, generale, questi arrivano, tu stai mangiando in cucina e loro sono in camera da letto che rubano tutto. Cioè capisce, generale, perché ho detto che qualcuno deve intervenire, perché è giusto quello che dice lei. A parte che non ho detto che è il governo che deve, io ho detto che anche deve fare qualcosa. La politica. Perché io posso mettermi l'allarme, posso mettermi tutto, ma questi se ne fregano e se sono isolate, gli anziani che vivono isolati, come fanno, generale, chi fa il controllo del vicinato? Perché noi abbiamo tante situazioni di anziani da soli che vivono. Questi chi è che li difende? Chi è che, dove vanno? Dove ci sono i campi? E quando ci sono tanti campi la possibilità di fuga è enorme. Capisce perché ho detto che qui qualcuno deve prendere altre misure oltre che noi prendiamo le nostre? Prego, generale. Allora, il fare rete tra vicini vuol dire farsi anche carico delle persone deboli e degli anziani, e questo fa parte del controllo del vicinato. Quindi se c'è una persona anziana che abita nella casa vicina o 100 metri più in là, 200 metri più in là, stabiliamo un contatto, mettiamola in condizioni di poterci chiamare o di sentirci ogni tanto per vedere se ha problemi. È importante anche questo. Torniamo un po' lì, sì. Allora, non possiamo aspettare che la politica metta un poliziotto davanti a ogni casa, perché non è possibile. Questo non è possibile. Quindi cerchiamo di migliorare la nostra cosa. Nadia da Treviso, se non mi cade la linea, poi continuiamo. Vai Nadia, devo andare anche in pubblicità. Vai Nadia. Ciao Mirella, buongiorno al generale e all'altro ospite. Niente, volevo dire, perché non controlliamo i confini? Quando che c'erano i confini dell'ex Jugoslavia, avere questi controlli. Vengono dentro da magari certi dei paesi dell'est, entrano, vengono a rubare, nella stessa giornata escono e vanno a casa sua, perché gran parte dei ladri hanno visto che sono dei paesi dell'est e loro non hanno nulla da perdere. Sono violenti veramente, però a casa sua se rubano una mela
vanno in prigione e ce la fanno tutta. Qua noi siamo, non so capire perché tutti questi furti sulle case. Io abito in una zona che è da 40 anni che chiedo dei punti luce e siamo nel comune di Treviso. Allora ci sono zone e zone, io vedo ogni tanto passare i carabinieri del comune vicino, perché quelli di Treviso non li vedo mai, vigili di Treviso neanche, se vedo quelli del comune vicino, ma qua nella nostra zona i controlli non ci sono e siamo tutti anziani, due per casa, e i miei vicini è una signora che è da 2 anni che non la vedo. Allora non possiamo neanche noi fare il controllo di vicinato. Alla sera dove vado a vedere ci chiudiamo dentro e stiamo qua sperando che non entri nessuno. Grazie, arrivederci e buona giornata. Grazie Nadia, poi ti risponderà naturalmente il generale perché adesso devo assolutamente andare in pubblicità. Abbiamo il Giusi in linea, vai Giusi. Ciao Mirella, buongiorno al generale. Allora generale, queste zone rosse non sono mica scemi i ladri, perché qui è la zona rossa e loro vanno dall'altra parte e fanno sempre al contrario. Lei la sa la barzelletta di quei 2 ladri che sono andati a rubare e si sono trovati al mattino e uno ha detto all'altro: com'è andata ieri sera? Ah, benissimo. E te? I padroni di casa ci hanno lasciato tutte le luci accese e ci abbiamo visto benissimo. Dunque, mi dica lei qualcosa, generale, grazie. Grazie Giusi, allora sentiamo il generale come commenta sia le telefonate, i video che abbiamo visto. Prego generale. Allora, io faccio un discorso diverso più generale, io non sono più in servizio, quindi non rispondo per quelle che sono e quando ero in servizio comunque ero ufficiale dei carabinieri, non rispondo per quelle che sono scelte politiche e di governo, ovviamente, e non mi metto proprio su quel piano. Il mio discorso è completamente diverso. Noi possiamo scegliere se continuare a lamentarsi, va bene, può essere una scelta. Possiamo, e questa è una scelta da fare pressioni sulla parte politica, non sull'ospite televisivo, sulla parte politica che ha il potere di modificare determinate norme e poi e chiedere magari perché non l'hanno ancora fatto e perché non lo fanno. E questo è un discorso che tra cittadini e andrebbe tra cittadini e classe politica. Ma a fianco a questo, che ripeto può essere benissimo una scelta legittima, tutte e due sono scelte legittime, brontolare, fare pressioni sulla carta politica, sulla classe politica perché cambia alcune cose. La terza scelta, che è quella per la quale io sono qua e per la quale opera l'Associazione Nazionale del Controllo di Vicinato, è nel proprio piccolo, nel proprio immediato casa, nel proprio immediato vicinato, avere dei comportamenti che aumentino la nostra sicurezza. Quando si parla di controllo di vicinato non si parla di fare ronde, di andare fuori, di controllare, si tratta di essere attento sul proprio territorio, fare la propria vita assolutamente normale, non fare ronde, non fare niente di esterno, ma vedere quello che succede, le persone che passano, come si comportano, la casa del vicino, se è tutto a posto, se ha bisogno di aiuto, avere dei contatti con i vicini. Questo è il controllo di vicinato. Forse il nome non rende bene il concetto. Non è un'azione esterna di pattugliamento di ronda, è una presenza
attiva, intelligente sul proprio territorio, che coglie i segnali delle cose strane che possono, delle persone strane che possono passare vicino alle nostre case e costituire un pericolo per noi e per i nostri vicini. Vede generale, io non condivido la parola brontolare. Le persone non è che brontolano, le persone sono stanche di sentirsi nella propria abitazione violate. E penso che il diritto che hanno di dire veramente basta sia un diritto legittimo, che non è brontolare, è che loro nella propria casa non sono più sicure. Qualcuno dovrà pur dare le risposte. Lei dice io non entro in politica, ci mancherebbe, nessuno dice questo, però una critica a questa politica che invece di dare sicurezza al cittadino si gira dall'altra parte perché non vengono applicate le misure che ci sono, perché non ci sono i soldi, i sindaci non hanno soldi, le regioni vanno da un'altra parte, il cittadino cosa fa? Cosa fa? Per fortuna che parla, perché una volta non faceva neppure questo, non faceva neppure la denuncia. Tanto cosa serve che faccio la denuncia? Io ne ho sentito tante, perché tu sai i furti che ci sono e quelli che non ci sono, che non denunciano. Come la mettiamo? Allora è meglio che andiamo a vedere invece questa accoglienza, poi ritorneremo naturalmente di questa ospite veramente brava che ha capito invece l'importanza di unire le forze. Andiamo a vedere il video Non lasciatemi sola. Andiamo a vedere. Papà, adesso posso vedere un po' di cartoni? È un po' tardi, domani si va a scuola. Uffa, ma avevi detto che potevo, mamma! Tesoro, il papà ha ragione. Dai, vai a nanna che dopo vengo e leggiamo una storia. Preparati che poi arrivo a darti la buonanotte. Però venite, Non lasciatemi sola. Hai mai pensato di adottare un bambino? Che bello Alice, complimenti veramente, poche parole, poche immagini ma che fanno capire Bellissimo. molto. Ecco, quando hai deciso di intraprendere anche questa accoglienza, questo accompagnamento ai bambini, alle famiglie, di fare squadra, perché hai capito l'importanza di non lasciare sole queste creature, l'adozione che è ancora difficile, ecco qua un altro problema Alice, vogliamo parlarne dove c'è la politica, cosa vuol dire adottare un bambino se qualcuno si rende conto? Prego Alice. Salve. Allora, io in realtà mi occupo di adozioni da quasi 20 anni e devo dire la verità che la spinta è arrivata un po' ovviamente con gli studi, ma anche dall'esperienza dello scautismo che mi ha insegnato a non guardare solamente al piccolo orticello, ma alzare lo sguardo e fare servizio, si chiama così, nei confronti degli altri. Quindi ricordando anche la prima telefonata della maestra, penso che se riusciamo a convogliare i nostri giovani ad azioni politiche così promosse all'altruismo, forse riusciamo a educare nuove generazioni al meglio e al bello. Le adozioni stanno vivendo un periodo davvero, hanno passato un bruttissimo periodo, c'è da dire la verità, un po' anche per il Covid, un po' per il conflitto ucraino-russo, certi paesi che hanno chiuso, altri invece hanno aperto. Noi Amici dei Bambini si occupa di adozioni internazionali e da sempre insomma i movimenti dei paesi li seguiamo, abbiamo del personale all'estero che è presente, cerca di lavorare per le coppie che decidono di adottare con il nostro ente autorizzato. La politica si è resa conto che le famiglie, le coppie hanno bisogno di essere aiutate, accompagnate a portare avanti una scelta di questo tipo, perché non è semplice e soprattutto non è una scelta solo privata, è un atto forte di solidarietà e di cooperazione che si rivolge a dei bambini che hanno bisogno. Ovviamente noi stiamo parlando come Amici dei Bambini, facciamo adozione internazionale, quindi all'estero, ma
le adozioni nazionali sono anche rivolte a bambini italiani che vivono nel nostro territorio, figli di italiani che non sono riusciti ad essere dei genitori corazzati, che hanno delle difficoltà, per cui i bambini vengono dati in adozione. Le famiglie che compiono questo gesto importante di altruismo, di accogliere un minore che ha bisogno di genitori per sempre, davvero devono essere accompagnati. La politica si sta interessando particolarmente di questo tema, perché adesso la ministra Roccella ha fatto sapere alla Biennale dell'Accoglienza, che si è svolta il 3 e il 4 novembre a Milano, in una platea formata da tante realtà che si occupano di accoglienza a 360 gradi, non solo di adozioni, però ha fatto sapere che l'interesse della politica oggi, del governo, è quello di venire incontro e dare segni concreti di aiuti alle coppie che si rivolgono all'adozione internazionale. Meglio tardi che mai, dico io, per fortuna, tra il dire e il fare poi c'è di mezzo il mare, vedremo che parto sarà questo, perché sai, io voglio vedere la realtà, perché parole, progetti di tutte le più ne abbiamo sentiti tantissimo, il problema è che al momento siamo ancora fermi, questa è la verità, Alice. Per carità, tutto il buon auspicio, speriamo, noi ci crediamo, però qualcuno deve anche agire, oltre che parlare, e agire vuol dire fare quello che hai detto e che hai spiegato. Andiamo da Luciano Desenzano, vai Luciano. Mirella, ciao, buongiorno al generale e alla signora. Sono d'accordo con quello che ha detto il generale, luci accese, tutte queste cose, ma io direi una cosa, spero che bisognerebbe, tra parentesi, una piccola cosa: chi ha le patenti, che viene fermato con la macchina, abbia un piccolo documento per sapere il lavoro che fa. Io, Mirella, abito vicino a 2 sposini stranieri, ma lui parte alle 6 la mattina ma va a lavorare, a parentesi. Poi signor generale, abbiamo 130-140 mila rom, tra parentesi, ma non penso che ce ne sia uno che la mattina si svegli alle 6 la mattina o alle 7 o alle 8 e vada a fare il muratore o altre cose. Allora bisognerebbe controllarli prima, tante persone. E l'ultima, Mirella, questi giovani che si accoltellano tutti i giorni, no? Dovrebbero essere controllati prima di entrare a scuola, sulla strada. Controllati, ci vogliono i controlli. Abbiamo visto questo che ha accoltellato la donna lì, la signora a Milano, era già la seconda volta, 10 anni, e adesso è già libero. Ti saluto, buongiorno, grazie Mirella. Grazie, allora, prima di sentire il generale sentiamo anche cosa ha detto l'avvocato Crea per quanto riguarda la legittima difesa. Andiamo a sentire. La norma, quando è stata modificata qualche anno fa, individua una presunzione di legittima difesa all'interno della propria abitazione. Però c'è sempre un limite, e il limite è quello di non eccedere la proporzionalità. Significa che se la persona che entra all'interno dell'abitazione non minaccia, non svolge degli atti né di violenza né di minaccia nei confronti delle persone che abitano all'interno dell'abitazione, o solo banalmente appena entrate fuggono, l'eventuale uso dell'arma potrebbe essere considerato sproporzionato. Proporzionalità, questa è la parola chiave quando si parla di legittima difesa in base alla normativa introdotta qualche anno fa. È l'avvocato Fabio Crea a fare chiarezza dopo la vicenda di Grignano nel Rodigino, dove un 68enne ha sparato al ladro entrato nel giardino della sua abitazione ferendolo ad una gamba. L'anziano non risulta indagato proprio per quanto previsto dalla normativa sulla legittima difesa del 2019.
2018. Credo che ci fosse un'assoluta proporzione tra l'utilizzo dell'arma e l'ingresso all'interno dell'abitazione, in coerenza con quello che è l'articolo 52 del Codice Penale. Un episodio che fa crescere tra i cittadini la voglia di armarsi per difendersi dai ladri che violano la propria abitazione, ma è necessario analizzare ogni caso a sé. Se uno entra in casa e non ha un'arma, io posso agire per primo? Si può agire per primo se la persona viene minacciata o viene aggredita o ritiene di poter rischiare la propria incolumità, la propria o dei propri cari. Allora in quel caso, proprio in virtù di questa presunzione di legittima difesa all'interno della propria abitazione, si potrebbe operare la scriminante della legittima difesa. Se invece il ladro che entra all'interno dell'abitazione, accortosi della presenza degli abitanti, scappa via e quindi ha un comportamento non minaccioso né violento, un eventuale colpo di pistola potrebbe essere considerato sproporzionato. Fin qui si parla di difesa della propria persona e dei propri cari, diverso quando si parla di difesa dei propri beni. E si innesta in questo caso una sproporzione di beni giuridici, nel senso che se viene per evitare la sottrazione di un bene patrimoniale si uccide una persona, questo viene considerata una sproporzione tra beni giuridici, anche se è avvenuta all'interno della propria abitazione. Quindi la proporzione e la scriminante della legittima difesa opera solo se la violenza e la minaccia viene effettuata nei confronti della propria persona o dei propri cari. Più chiaro di così penso che non si possa capire, non ci siamo proprio, a mio avviso, ma proprio non ci siamo, però si continua così, vedremo. Prego, generale. No, l'avvocato è stato chiarissimo ed è la cosa fondamentale. La legge italiana dà priorità al bene della vita, anche quella del ladro, rispetto al bene materiale. Quindi non ho il diritto di uccidere chi entra a casa mia, non siamo in America, io dico fortunatamente. Posso difendermi, ma non posso fare violenza ad altri se non c'è una ragione collegata alla difesa della mia persona o della mia famiglia. Io volevo parlare, ero venuto qui per parlare, per dare una serie di consigli, adesso poi abbiamo parlato di tante altre cose. Adesso parla di consigli. Ci sono in realtà piccole cose, alcune sono proprio banali, ma possiamo in qualche maniera rendere la nostra casa leggermente più sicura. Oltre alla rete di vicinato di cui ho parlato e su cui insisto perché è la cosa fondamentale, altra cosa è l'illuminazione esterna del giardino, che può essere ottenuta con luci con sensori di movimento crepuscolare. L'abbiamo già detto, prego. Già detto, le luci dentro casa. Quando usciamo facciamo in modo di lasciare una luce accesa, facciamo finta che ci sia qualcuno dentro. Se siamo assenti per più giorni, anche dentro casa, delle luci magari regolate dai timer, che non sia evidente che non c'è nessuno in casa. Se andiamo via per le feste natalizie, chiediamo al vicino di dare un'occhiata a casa nostra e di svuotare la cassetta delle lettere, per evitare che la cassetta delle lettere piena magari di pubblicità, come purtroppo capita, sia un chiaro segno che non c'è nessuno in quella casa. Se possibile utilizziamo anche gli antifurti, se li abbiamo, se ci possiamo permettere di installarlo. Adesso i prezzi sono calati molto. Anche di giorno. Ecco, vanno usati anche quando siamo in casa, anche quando siamo in casa, perché come diceva prima magari noi siamo al piano di sotto che mangiamo e loro cercano di entrare al piano di sopra, quindi è bene al crepuscolo accendere, inserire l'allarme per nostra sicurezza e protezione. Sul mercato ci sono anche i cartelli e le finte telecamere, sono una soluzione più economica ma che comunque hanno un certo effetto di deterrenza che può essere comunque molto utile. Un'altra attenzione nel periodo natalizio delle feste, altre due attenzioni specifiche, una per i viaggi. Non mettiamo i saluti mentre siamo ancora in viaggio e le foto mentre siamo ancora in viaggio, aspettiamo di rientrare, rientrati mandiamo i saluti agli amici con le foto del viaggio che abbiamo già fatto ma mandiamole quando siamo già tornati in casa. Perché sei già in rete e perciò vedono, avete esatto. Capito? Fermo perché abbiamo Livio da Padova, generale. Ciao Livio. Mirella, ciao. Scusami per ieri, ma non ce l'ho fatta. Vai Livio. Intanto auguri, io ho Grazie. sentito del tuo Grazie caro.
ecco, mi rivolgo al generale che lui senz'altro sarà ben informato. L'eccesso di legittima difesa in Europa diciamo, ha le stesse regole che ci sono da noi, e negli Stati Uniti come hai visto l'eccesso di legittima difesa? Grazie, vi saluto. Grazie a te caro Livio, prego. Non ho le competenze per rispondere sulla legislazione internazionale, onestamente no. Ogni Stato ha le proprie regole relative alla difesa personale. Diciamo che in Europa normalmente sono tutte abbastanza restrittive, non saranno uguali alla nostra, ma che sappia io, nessun paese europeo si consente di sparare a vista a chi entra nella propria abitazione. Non mi risulta. Potrei essere smentito, ma non mi risulta. In America sicuramente c'è una regola che non è nemmeno di legittima difesa, ma di, chiamiamola, controllo delle proprie proprietà, per cui io posso sparare a chi entra nel mio terreno, anche nel giardino, anche nella mia proprietà, qualunque essa sia. È una regola americana, non è applicabile in Italia. Onestamente non sarei nemmeno tanto felice o contento di vederla applicata in Italia, perché potrebbe portare sia ad abusi e sia ad incidenti, e credo che le conseguenze negative sarebbero superiori ai benefici ottenibili. Vede generale, il cittadino italiano non è che voglia sparare o che voglia uccidere. Il cittadino italiano vorrebbe che nel momento che questa persona o più persone entra nel proprio giardino o nella propria casa ci sia una pena che lo condanna, perché è già un reato. Sono d'accordo. Perciò io non penso che noi abbiamo voglia di sparare, di uccidere. Noi vogliamo essere protetti in casa nostra. Nel momento che tu entri nella mia privacy, perché quando tu entri nel mio giardino c'è già la mia privacy, tu hai già commesso un reato. Non serve che tu entri dentro e mi faccia chissà cosa. Il problema è che questo non avviene. E là è il grande problema. Come mi difendo io? Mi difendo col controllo di vicinato, perfetto, e poi? E quello che non lo può fare, tipo la Nadia che ha telefonato prima? No, tu quando hai commesso un reato, solo quando sei entrato con un piede nella mia proprietà, tu sei già da condannare, punto. Perfettamente d'accordo. Allora, se la politica, lo dico io visto che lei non lo vuole dire, invece di pensare a chissà cosa, iniziasse a pensare della salute e della sicurezza del popolo italiano, forse non sarebbe cosa brutta, forse meriteremmo un po' più di attenzione, ma veramente un po' di attenzione da parte di questi governi che ci hanno sempre ignorato e ci hanno messo veramente in condizioni estreme. Questa è la verità. È meglio che andiamo a Luna Park a vedere questo video che ha portato la nostra Alice Paolin. Questi sono i problemi che veramente le persone stanno cercando anche di fare per veramente cercare di aiutare anche le fragilità. Andiamo a vedere, bambini, il video Luna Park. Hai mai provato la sensazione di essere abbandonato? Te la ricordi? Adesso immagina di provarla per tutta la vita e che nessuno ti stia cercando. È quello che provano 168 milioni di bambini abbandonati. Non lasciamoli soli. Vai su AIB.it. Fai un sostegno a distanza. Allora Alice, intanto grazie per questi video che fai capire, ma veramente in maniera molto tangibile, che voi state facendo delle cose, voi agite, ecco, non è che pensate, voi agite. Allora Alice, come ci saluti, con quale messaggio questa mattina? Allora, sempre per parlare di questi bambini che hanno bisogno concretamente di un aiuto, perché ci sono in Italia e ce ne sono tanti, si parla circa di 30.000 bambini italiani che vivono fuori famiglia, esiste l'affido familiare o anche l'accoglienza, la solidarietà familiare si chiama, per cui invito chiunque abbia
voglia di dare una mano a questi bimbi e di partecipare a dei corsi che vengono organizzati o sul nostro sito www.aivi.it oppure nei centri affido dei propri comuni o delle Alice, scusa se ti faccio una domanda, c'è un'età massima dove tu puoi partecipare a questi corsi? Ecco, spieghiamo che magari qualcuno non lo sa. C'è un'età minima, 18 anni, essere maggiorenne, ma può essere davvero, e conosco affidatari che sono âgés, maturi e che danno concretamente una mano ai minori che hanno bisogno da poche ore a settimana o anche proprio di stabilità e di vivere in affido familiare. Quindi non ci sono scuse per non aprirsi all'accoglienza e per dare una mano a questi minori che davvero poi ringraziano con la vita e con questa educazione che ricevono dagli affidatari e dai loro cari, ecco, perché l'affido non è una scelta solo personale, ma coinvolge anche la propria famiglia, gli amici che ritrovano questo bambino, questo ragazzino che viene affidato e diventa poi un amico di tutti, un minore, un figlio di un nucleo familiare. Quindi invito proprio a fare un piccolo gesto, anche soltanto a informarsi. Poi magari se uno dice non è la mia, va benissimo. Ci sono altre forme di accoglienza. Io per esempio sono tutore volontario di minori stranieri non accompagnati, quindi ho la tutela di un ragazzino giunto da solo nel nostro paese, scappato dalla guerra, che cerca rifugio dalla disperazione per farsi una nuova vita, ed è un suo diritto, come è stato il nostro diritto agli inizi del Novecento di veneti che siamo emigrati altrove. Ed è un ragazzino che semplicemente vive in una comunità e frequenta la scuola, frequenta un corso professionalizzante. Io sono una sorella maggiore, un'amica, un viso sereno che lo accompagna, che anche lo aiuta, lo placca quando ha quegli... Grazie Alice, devo chiudere purtroppo perché il tempo è tiranno, Alice, devo chiudere, ti ringrazio, ma il tempo veramente ho anche già forato, ma andiamo avanti. Grazie Alice. Adriano da Campalto. Adriano, guarda che ti ho chiamato stamattina e non mi hai risposto. Vai Adriano. Sì, Mirella, buongiorno e buongiorno al suo ospite. No, volevo dire Mirella, scusami, ma se non vedo il nome... ciao tesoro, non ce l'hai il mio numero. Casomai mandimi un messaggio. No, ti chiamo dopo. Ok, allora volevo parlare col generale, va bene? Allora, generale, buongiorno intanto. Allora, c'è un problema, lei ha pienamente ragione, il problema si può risolvere, generale. In che maniera? Nella maniera in cui noi, cittadini italiani, versiamo una tassa per avere una sicurezza, un esercito, quello che è. Però denoto che ultimamente noi siamo abbandonati e ci troviamo che i nostri eserciti che abbiamo qua in Italia, che potremmo usufruire molto meglio noi che all'estero, perché sinceramente ultimamente questo succede perché una volta... Veloce Adriano perché sono in chiusura, veloce. Vabbè, voglio dire, potremmo avere l'esercito invece di andare all'estero, di averlo qua in Italia. Molto chiaro, perfetto, sei stato chiarissimo, impieghiamo gli eserciti. Il generale cosa dice? Io sono assolutamente contrario. In Italia stiamo già impegnando l'esercito, stiamo impegnando giornalmente, mi sembra 5-6 mila unità dell'esercito nelle principali città italiane e per proteggere alcuni obiettivi sensibili. E secondo me è un utilizzo completamente sbagliato. In Italia, dentro il territorio nazionale, devono essere impiegate le forze di polizia. Se non basta, bisogna assumerne di più. L'esercito si deve addestrare per operare per quella che è la sua funzione naturale, cioè la difesa dei confini e
la proiezione militare all'estero. Grazie veramente anche al generale che è stato con noi per far capire l'importanza anche della sicurezza, al generale Claudio D'Angelo che è consigliere nazionale controllo di vicinato, sempre carabiniere, non dimentichiamolo, diversamente come ha detto Mirella, perché fa anche un'altra cosa importante, sono due cose veramente con l'esperienza che ha molto utile, avete sentito i consigli che ha dato. Grazie anche alla nostra Alice Paolin, grazie, pubblicità. Grazie. E saluto e ringrazio il dottor Francesco Alviretti, Associazione Nazionale Pubblica Sicurezza, Polizia di Stato, di essere con noi. Buongiorno dottor Alviretti, veramente grazie di essere qui. Saluto anche Franco Dani, vicepresidente Gruppo Anziani Treviso. Grazie anche a lei di essere qui, Dani. Mi fa molto piacere averla ospite. Allora inizierei proprio con lei, dottor Alviretti. Non so se ha visto qualcosa della prima parte, il problema è la sicurezza del cittadino. Non si è più sicuri in casa, neppure nelle proprie case, a nessuna ora, perché ormai le violenze, i furti li fanno a tutte le ore. Cosa sta succedendo e perché tanta violenza? Prego, dottor Alviretti. Sento malissimo. Io la sento benissimo, dottor Alviretti, non so lei. Ho capito male la domanda, non ho capito completamente. Ho detto tanta violenza, ormai non si è più sicuri né in casa né per strada a nessuna ora, perché sentiamo le rapine, i furti a tutte le ore del giorno, specialmente i fragili, e queste persone che sono libere tranquillamente nonostante siano state segnalate, però qualcuno, la politica in questo caso, dovrebbe muoversi in maniera diversa. Ecco, cosa dice? Perché tanta violenza, dottore Alviretti? Abbiamo un problema. Allora, aspettiamo di rifare il collegamento, andiamo da Francesco Dani, intanto che rimettiamo a posto il collegamento. Allora, Dani, c'è? Almeno lei? Allora io provo. Ecco, benissimo. Dani? Sì, sono qua. Ecco, appunto, sì. Gruppo Anziani Treviso. Stia fermo perché se mi va su e giù non riesco più a capire niente. Allora, Dani, cosa sta succedendo? Come sono questi anziani? Lamentano la sicurezza? Cosa dice? Allora, gli anziani hanno molti problemi e purtroppo noi non ci rendiamo conto che stanno aumentando vertiginosamente il numero degli anziani, stanno diminuendo i giovani. Pertanto i problemi che c'erano una volta sono capovolti. L'altro giorno c'è stato un interessante convegno in provincia, 50 sfumature di cura, dove si parlava dei problemi. Praticamente il titolo era Sull'orlo del precipizio. È un po' esagerato, però per far capire dove stiamo andando. Se noi continuiamo a parliamo della politica, a pensare solo alle prossime votazioni senza pensare alle prossime generazioni e ai problemi che sorgeranno, le cose andranno sempre peggio. Le statistiche, c'era una docente, vediamo se ce l'ho, dell'Università Elisabetta, dell'Università Bocconi di Milano. Ci sono 40 milioni di anziani, dei quali 4 milioni non autosufficienti, sia fisici che psichici, per cui le esigenze stanno aumentando sempre di più, mentre la disponibilità di medici e tutto il resto sta diminuendo. Pertanto noi quello che possiamo fare come Gruppo Anziani Treviso è di coinvolgere il più possibile gli anziani. Facciamo corsi di ginnastica, abbiamo oltre 140 persone che fanno ginnastica, varie attività, disegno, perché o noi riusciamo a tirar fuori gli anziani dalle loro abitazioni dove sono chiusi e esclusi dal mondo e li coinvolgiamo nelle attività, oppure c'è un grosso rischio che cadano nella demenza senile e tutti i problemi collegati alla mancanza di socialità. Noi, oltre alla ginnastica, qui come Gruppo Anziani facciamo castagnate, adesso domenica prossima, facciamo varie feste, facciamo incontri comuni, facciamo gioco di carte, burraco e tutto il resto, perché c'è assoluta necessità che gli anziani escano di casa. Ci sono
parecchie persone che sono sconosciute alla socialità perché vivono chiuse fuori dal mondo. Pertanto bisogna riuscire a recuperare, andare sulle case, coinvolgerli in modo che allora andiamo a vedere, Dani, questo servizio molto importante, andiamo a vedere questa coabitazione giovani, anziani e capire se anche qua non sarebbe da fare un passo in avanti visto la solitudine che c'è. E andiamo a Venezia a vedere. In 10 anni Venezia ha perso il 13% dei residenti tra overtourism, affitti inaccessibili, appartamenti lasciati vuoti. Il rischio è una città senza abitanti. Il progetto dal nome Abitare le generazioni, presente sulla piattaforma dedicata al social housing, punta a invertire la rotta. Coabitazione tra giovani, studenti e pensionati, alloggi a prezzi equi e un modello di convivenza solidale che prova a restituire quotidianità ai quartieri anche della terraferma, favorendo nuove forme di convivenza. E quindi attraverso l'inserimento dei dati nella piattaforma riusciremo a mettere insieme le persone che saranno compatibili per poter convivere eventualmente nella stessa casa oppure per avere la possibilità di avere uno spazio a disposizione. Un'idea di CISL Venezia con pensionati, sindacato inquilini Case Territorio, l'associazione universitaria Futura e Polis Venezia di Ca' Foscari, presente sulla piattaforma a questo indirizzo cislvenezia.it/abitare-le-generazioni, dove si può compilare il questionario per la domanda o l'offerta di stanza o alloggio. Quindi non solo questo progetto risponde a un'esigenza pratica, quindi quella di avere un alloggio accessibile, ma anche ad un'esigenza sociale, che è quella della ricostituzione del tessuto sociale cittadino attraverso una rete solidale e intergenerazionale. L'obiettivo è semplice e ambizioso: riportare luce alle finestre e voce alle calli, perché una città senza chi la vive è solo un museo a cielo aperto o, come diceva il critico d'arte Philippe Daverio, un turistodromo. Progetti di questo tipo che optano per l'innovazione anche sul tema abitativo e su un mercato immobiliare complicato come quello che conosciamo, diciamo che pone gli studenti in modo centrale. Allora, intanto abbiamo Sandra da Padova. Vai Sandra. Ciao Mirella, mi sono collegata 10 minuti fa. Vai. Captare e buongiorno agli ospiti. Bello sto servizio perché effettivamente Venezia ha bisogno degli abitanti, è inutile. Studenti, può essere l'anziano, qualsiasi persona. Al di là di questo volevo dare un suggerimento al signore che è in collegamento del gruppo anziani di Treviso. Allora Mirella, io adesso sto facendo delle terapie perché ho un po' problemi alla schiena e l'età, però a parte questo io ho fatto ancora 3-4 anni fa i fanghi ad Abano. Allora, io non lo sapevo, me l'ha detto mia cugina che insegnava e siccome è andata in pensione prima non ha una pensione eccessa a 900 euro, 1000 euro. Allora paghi un ticket, però ci sono dei parametri. Chi ha una pensione che non raggiunge un certo tipo di reddito, paghi 5 euro, 10 euro. Mirella, te lo posso assicurare, perché ci sono degli alberghi sia a Abano che a Montegrotto che sono convenzionati. Allora i fanghi, Mirella, per gli anziani, ma non solo per gli anziani, anche per i giovani, sono un toccasana, ma veramente io adesso prenoterò a gennaio, perché ormai siamo a novembre, e puoi decidere di andare 3 volte a settimana, una settimana di seguito, 15 giorni, cioè la copertura è 15 giorni, 2 settimane. Poi è chiaro che c'è qualcuno che ti deve accompagnare, magari uno di Padova, prende l'autobus e scende davanti all'albergo. A me è successo così, scendevo al Piscitana, era il primo albergo, bellissimo, e servizi ottimi, pulizia. Allora, perché non fare un coordinato di queste cose, Mirella, sia a Padova che qualcuno che è dentro il sistema, perché io, scusami, posso suggerire, ma dopo non ho la facoltà come puoi avere te, come può avere
possono avere altre persone, e potrebbe essere un toccasana, ripeto, toccasana per la salute, per i dolori, perché veramente io ho passato, Mirella, Sandra, devo andare avanti, siete troppo lunghi, non ce la faccio, ho gli ospiti anche da sentire. Comunque sei stata chiara, sentiremo cosa ne dice anche Francesco Danni di questo suggerimento della nostra Sandra. Vai, prego Danni. Allora, noi qui da Treviso organizziamo le cure termali che sono gratuite, basta avere l'impegnativa del medico, mandiamo un pullman, facciamo 2 settimane consecutive e li mandiamo a Montegrotto Terme in un albergo, non pagano un centesimo. Purtroppo venendo da Treviso tutti assieme pagano il pullman, che inciderà 100 euro a settimana, e vanno gratuitamente a Montegrotto Terme con l'impegnativa del medico. Non si paga niente, basta avere l'impegnativa. Siamo noi convenzionati con l'albergo. Danni, ma quello che io volevo capire, noi a Treviso abbiamo l'università, abbiamo 2 aeroporti, abbiamo l'ippodromo, ma non abbiamo un ostello. Non è il caso di capire l'importanza del servizio che abbiamo visto che si fanno a Venezia, di dare l'opportunità a questi ragazzi che non riescono a trovare una stanza se non a meno di 500-600 euro, sto parlando di una stanza, e cercare di capire che forse la solitudine si vince anche non avendo paura di questi giovani che li abbiamo visti, che sono dei bravi ragazzi veramente, per cercare di capire che dobbiamo invece di chiuderci, di aprirci un po'. Danni, prego. Sì, allora noi come Univol, forse tu lo conosci bene, l'Università del Volontariato, insegniamo molte cose. Ci sono 2 università, non una a Treviso, quella di Padova e quella Ca' Foscari, che è ex distretto militare. C'è quello che parlavo prima, c'è il 9% degli over 65 che soffre di depressione. Per quanto riguarda gli ostelli, è vero, manca una cosa convenzionata. Mi sembra che all'ex caserma Salsa si stia ristrutturando per portare lì l'università, dove senz'altro sorgeranno anche appartamenti. Comunque questa è una realtà che tocca Treviso, perché purtroppo arriviamo sempre the day after, cioè il giorno dopo. Hanno fatto 2 università ma non hanno creato la struttura ricettiva, e pertanto è una mancanza che il Comune mi sembra che stia un po'... Ma andiamo oltre, Danni. Noi ieri abbiamo proprio sentito anche da una rappresentante della CISL, non solo della CGIL, dove anche persone che vengono a lavorare nei nostri ospedali non trovano casa. Capite che forse noi vediamo questi infermieri, medici, l'hanno detto loro, Danni, non è che me li inventi io questi numeri. Purtroppo non riescono a trovare un'abitazione, noi abbiamo case enormi con anziani da soli, figli che non vogliono sapere che magari anche che questa persona magari avrebbe anche piacere di avere qualcuno in casa, perché la solitudine è la più brutta delle malattie che ci possa essere. Andiamo a vedere proprio questo, andiamo a Vicenza, questo dramma della solitudine. Andiamo a Vicenza. Storie di solitudine, storie di vite ai margini, come il 57enne morto in macchina in un parcheggio a San Pio X a Vicenza. Il caso ovviamente della persona che purtroppo è morta a San Pio X nel parcheggio è un dramma che riguarda la nostra città in parte, nel senso che la persona non era residente a Vicenza ma era residente nel Veneziano e che per motivi diversi però si era recata sul nostro territorio. La solitudine è un problema. Molti aspetti sono ovviamente fragilità che oggi stiamo cercando in tutti i modi di affrontare, soprattutto anche con grandi difficoltà anche rispetto alle difficoltà economiche che abbiamo come comune. SOS è la drammatica richiesta di aiuto lanciata da chi non ha un tetto, non ha una casa, non ha un luogo dove vivere. Sono sempre di più i cittadini che finiscono col dormire in automobile. C'è bisogno di fare rete, c'è bisogno che le istituzioni, gli enti, a cominciare dai comuni, raccolgano questo grido di disperazione. Il fatto che siamo in pieno momento di grave difficoltà, soprattutto per quanto riguarda l'emergenza abitativa, è da tanto tempo che continuiamo a dirlo, è un problema che non affronta solo la città di Vicenza ma tutto il paese.
paese. Tant'è vero che la città di Vicenza ha creato un'alleanza insieme a tantissimi altri comuni proprio per rivendicare degli aiuti importanti. Ricordiamo che sono 2 anni che non abbiamo uno stanziamento specifico dal governo per poterci dare dei soldi da poter poi erogare alle famiglie che sono in difficoltà a pagare gli affitti. Ma le storie di solitudine emergono sempre con più forza in estate. Sì, perché ci sono tante solitudini, anche quelle degli anziani che vivono da soli. Il Comune di Vicenza anche quest'anno, come ogni anno, ha attivato uno sportello specifico che è Vicenza Solidale, che invitiamo tutti a contattarlo quando avessero bisogno, che risponde allo 0444 22 10 20. È uno sportello dedicato a richieste di informazioni. Alle persone che sono un po' più grandi di età possono rivolgersi a quello sportello anche solo esclusivamente per avere delle indicazioni, per sapere qual è quel centro di aggregazione sociale per anziani più vicino a casa loro, centri che sono rinfrescati perché hanno l'aria condizionata, centri dove possono stare in un momento con altre persone della loro età, con coetanei, quindi anche per fare delle attività ricreative, ma soprattutto per stare al fresco. Allora proviamo ad andare a Roma, dove c'è il dottor Francesco Alviretti della Polizia di Stato collegato con noi. Dottor Alviretti, ci sente adesso? No. Non ci sente. Noi lo sentiamo bene, ma lui non riesce a sentire non noi. Benissimo, ma proviamo. Allora dai, proviamo, dottor Alviretti. Allora la domanda è sempre quella, dottor Alviretti. Tanta solitudine, tanta violenza. Purtroppo le persone non riescono più a capire, i cittadini, è importante da nord a sud, da est a ovest, perché abbiamo tutti gli stessi problemi, di tanta aggressività. Cosa sta succedendo, dottor Alviretti, con la sua esperienza? Cosa vede? Ma la cosa che emerge in maniera molto chiara è il problema legato ai nostri ragazzi. Questi ragazzi sembrano impazziti ultimamente perché a parte la violenza di strada alla quale assistiamo quotidianamente, ecco, sono diventati aggressivi anche per quanto riguarda il mondo degli anziani, perché entrano nelle case e non si limitano soltanto a prelevare, a rubare ciò di cui hanno bisogno, ma spesso usano violenza nei confronti di queste persone fragili. E quindi secondo me il problema è legato al fatto che la minore età, che è quella che noi conosciamo tutti di 14 anni, va probabilmente rivista. Al di sotto dei 14 anni noi sappiamo che non sono considerati capaci di intendere e di volere, e qua bisogna intervenire, perché effettivamente se questi ragazzi sono capaci di fare queste cose, evidentemente devono essere anche messi in condizione di rispondere di quello che fanno. Quindi noi su questo versante dobbiamo agire su molti versanti per quanto riguarda questo problema dei ragazzi. Noi dobbiamo partire, è sicuramente un fatto culturale, dobbiamo partire dalle famiglie. Le famiglie devono riprendere la loro autorità, devono fare la loro parte, e dobbiamo ripartire probabilmente anche dal mondo religioso. Una volta noi avevamo gli oratori che si occupavano di raggruppare questi ragazzi nelle ore diciamo non scolastiche, e quindi in qualche maniera ricevevano. Si è bloccato? Allora, il dottor Alviretti mi sembra che si sia bloccato, vediamo se riprendiamo. Allora, come ha sentito Dani, i problemi sono veramente tanti. Io so che lei è nel pezzo, sta cercando anche lei di dare delle soluzioni, ecco, coinvolgendo sempre di più, e l'ha detto prima, noi dobbiamo andarli a cercare a casa, vedere chi è solo. Tanto è vero che ho consigliato ai sindaci che avevo ospiti prima della par condicio nella mia trasmissione di fare un censimento per vedere chi vive nel loro territorio. E devo dire la verità che il sindaco di Ponzano Veneto che l'ha fatto ha detto: Mirella, non avrei immaginato, hai fatto bene perché l'ho fatto e ho capito l'importanza di capire chi vive nel mio territorio e dove attenzionare di più. Quanto sarebbe importante un censimento fatto dagli amministratori anche per voi, per capire dove andare a parare, perché se non sapete i nomi, i cognomi, non conoscete, come fate? Prego, Presidente. Allora, è verissimo. Quello che emerge da questi collegamenti è quello che continuiamo a dire. Bisogna far rete, bisogna informare. La gente non sa nemmeno, ed è emerso dalla signora di Montegrotto, di Abano, che la gente non sa delle opportunità. Purtroppo bisogna cambiare mentalità,
bisogna fare rete, bisogna lavorare assieme, c'è, come dicevate prima, c'è gente, i comuni non sanno quanta gente vive fuori dalla realtà, che non sono collegati col mondo. Bisogna coinvolgere, bisogna fare una ricerca, bisogna coinvolgere il volontariato. Noi come volontari insieme, adesso io sono lì da un anno come parte attiva e stiamo facendo una promozione, incontri, in modo di informare di più la gente delle opportunità che ci sono. Se non c'è nessuno che fa queste cose, la gente non lo sa. A volte le cose ci sono, ma le persone non lo sanno. È indispensabile fare rete tutti assieme, comunicare, e non che tutti vadano a fare i cani sciolti. Magari il comune va per conto suo, per interessi anche politici, e non c'entra il colore politica, c'entra il comune come figura istituzionale. Bisogna che ci sia più collaborazione. Io coinvolgerei di più il volontariato, che è quello che costa niente, poco. Esempio pratico è il trasporto gratuito di chi ha bisogno, ma a volte la gente, è successo anche a me, che hanno bisogno, non so come portare e non sanno delle opportunità. Io per fortuna qui al Gruppo Anziani Treviso, con la mia esperienza che ho maturato nell'anzianità, nell'Università del Volontariato, ho portato le mie conoscenze e le ho portate dentro, e qui il gruppo funziona. In altre realtà spariscono anche i gruppi anziani perché non c'è una gestione. Ma mi scusi Dani, non è proprio il compito, la parola stessa lo dice, volontari insieme, per capire che forse bisogna attivare le associazioni e ognuna che faccia quella che è nata per fare, perché è inutile che uno che è nato per portare a casa faccia la borsa della spesa, ecco, perché tutti ormai fanno tutto e alla fine noi troviamo queste persone. Se invece volontari insieme capisse l'importanza di coinvolgere, come dice lei, le associazioni e capire quell'anziano di cosa ha bisogno, di, come dice la nostra Sandra, di essere accompagnato a fare la visita o a prendere le medicine o la borsa, cioè ognuno deve fare il proprio ruolo, perché mi sembra che qua, pur di avere visibilità, ognuno abbia deciso di fare tutto e alla fine poi non si fa niente. Siamo divisi tra di noi, non riusciamo a collegarci. Ecco, forse lei, che è di buon senso, io la conosco da tanti anni, forse riuscire a capire che la parola stessa, volontari insieme, vuol dire mettersi insieme, ognuno col proprio ruolo e le proprie possibilità, forse arriveremo a saltare quell'asticella che siamo ancora indietro e non riusciamo a saltare, perché siamo divisi. Abbiamo i grandi che pensano di essere i numeri uno e magari quelli che lavorano veramente anche tanto nel territorio e che sono anche diversamente giovani non si vedono mai. Non sarebbe il caso di unire le forze, Presidente Dani, lei che è una persona di buon senso, capire che col protagonismo non si va da nessuna parte? No, ma è così, in effetti noi come volontari insieme stiamo dividendo per tipologia di servizio, perché è inutile che io coinvolga gli angeli della notte che fanno assistenza notturna con chi ha bisogno di fare la spesa. E quello che stiamo facendo come volontari insieme e l'abbiamo già iniziato e lo stiamo già facendo, abbiamo informato anche le istituzioni che se hanno bisogno di volontari nell'assistenza sociale, inutile che prendano 3-4 associazioni, devono coinvolgere volontari insieme che conosce tutti quelli che fanno quel tipo di attività come volontariato e pertanto possiamo raggiungerli tutti. Ed è quello che si deve fare. Come dici, non si può fare tutto e fare male. Ognuno fa quello per cui è dotato. In effetti l'articolo 5 del DPR 177 dice che tipo di attività fai e allora tu in base alle attività che fai sai che puoi intervenire, ma se uno fa tutto lo fa male, per certo. Ecco, infatti è quello che abbiamo fatto anche noi col villaggio delle associazioni. Al prossimo incontro la inviterò, Dani, mi farebbe molto piacere che ci fosse anche lei, proprio per cercare di unire le forze, di capire che dobbiamo unire, perché ormai gli anziani, diversamente giovani come li chiamo io, sono tanti, hanno bisogno del nostro aiuto e se continuiamo a farci la guerra tra di noi non andremo da nessuna parte. Questa è la verità e questi non è che possono aspettare in eterno che noi ci mettiamo d'accordo. Ecco, forse
forse dobbiamo metterci d'accordo anche noi su chi siamo e cosa vogliamo fare. Detto questo, proviamo ad andare dal dottor Elviretti, speriamo che questo collegamento funzioni questa mattina. Dottor Elviretti, come vede, andiamo nella luna, ma coi collegamenti ancora siamo lungimiranti noi, però poi qualcosa si blocca. Allora, dottor Elviretti, cos'è la solitudine in una città come Roma e come potete intervenire anche voi, sempre naturalmente con i mezzi a disposizione, per cercare di fare prevenzione? Perché la parola magica poi sarebbe la prevenzione, ma se non avete gli uomini e se non avete le strutture per fare questo, come funziona a Roma? Com'è la situazione, dottor Elviretti? Ma più che Roma noi siamo sul litorale, quindi noi siamo nelle zone di Anzio e Nettuno. Diciamo la cosa è più sotto controllo, perché essendo due piccole cittadine è più facile intercettare delle situazioni di disagio e quindi intervenire in maniera effettiva. Noi abbiamo, come lei sa, dottoressa, noi abbiamo creato il nostro gruppo di volontariato, sono 40 persone che si occupano anche di queste cose, quindi noi abbiamo uno sportello d'ascolto e cerchiamo di, attraverso le altre associazioni, perché poi non si può, come giustamente avete detto poc'anzi, non si può agire da soli, abbiamo appunto altre associazioni e cerchiamo di, a secondo il tipo di problema, cerchiamo di darci una mano per intervenire anche nelle piccole... quello della spesa, quelle legate al reperimento delle medicine, alla consegna delle medicine, quindi in qualche maniera cerchiamo di intervenire. Però il problema grosso che io rilevo è quello che dicevamo prima, quello della violenza poi anche a queste persone anziane, che spesso si trovano sole, si trovano abbandonate, si trovano sottoposte a problemi legati alle truffe, problemi legati proprio alle rapine, perché spesso accade anche questo. E come dicevo prima, non so se è arrivato qualcosa, il problema è duplice nel nostro caso, perché noi abbiamo prima di tutto il problema dei giovani che, come dicevo prima, sembra che siano impazziti in questo periodo, perché sappiamo benissimo anche a livello delle piazze, a livello cittadino, cosa riescono a combinare. E l'altro problema è il problema... Abbiamo accolto un sacco di stranieri ultimamente, li abbiamo accolti ma non abbiamo fatto accoglienza, perché poi questi stranieri, che spesso è impossibile identificare, vengono sistemati all'interno di questi centri dai quali purtroppo è facile anche allontanarsi. Vediamo, abbiamo capito benissimo fortunatamente le parole del dottor Elviretti. Quello che vorremmo anche capire è che, come avete capito, le idee ci sono chiare, sì, bisogna fare l'accoglienza, ma una giusta accoglienza. Ecco, bisogna dare la possibilità a queste persone, ecco, che non delinquino, che non fugano, e soprattutto cercare di farli lavorare. Io sono dell'idea che dobbiamo metterci in testa, visto il bisogno di lavoro che abbiamo anche nel nostro territorio, che forse dobbiamo rivedere, più di guardare il cartellino se è giallo, arancione, verde o rosso, perché adesso abbiamo tutti i colori, di vedere chi abbiamo di fronte e capire se questa persona vuole reintegrarsi, anche magari con l'aiuto delle associazioni di volontariato, ma non mi sembra che siamo molto presi in considerazione da anni, cioè non è che bisogna che fai parte dei cerchi magici per capire che esisti e che puoi aiutare anche certi amministratori. Capite che Mirella dice questo perché voi sapete che io le associazioni le invito tutte, non posso dire che non le invito. Il problema è purtroppo che non abbiamo i giovani, ad esempio. Come mai il volontariato non ha giovani? Abbiamo tutti diversamente giovani, a parte che qualche raro caso. Cosa c'è che non va? Come mai non siamo riusciti a trasmettere il valore del volontariato ai giovani, Dani? Allora, un po' è colpa di chi dovrebbe coinvolgerli, perché non sanno coinvolgerli. Sono state fatte delle ricerche all'Università di Trieste per capire cosa vorrebbero i giovani per fare volontariato. È emerso soprattutto che i giovani vorrebbero essere più indipendenti, poter decidere da loro senza eseguire quello che comandano gli altri, e questa è una realtà. Noi qui a Treviso come Università del Volontariato il corso è aperto e ci sono dei giovani universitari che lo frequentano, anche perché ricevono dei meriti e per cui è conveniente anche per loro. Io
nella mia associazione Angeli della Notte, per trovare non giovani ma discretamente giovani, sono andato nelle caserme, ho convocato i militari e lì ho trovato dei militari che quando non sono in missione mi vengono a fare l'assistenza notturna per gli Angeli della Notte. Per cui ogni realtà dovrebbe cercare di penetrare nel mondo dove c'è bacino, c'è utenza. Quello dei giovani è importantissimo perché, come tutte le cose, se cominciano a fare magari da giovani è facile che prendano la malattia di fare i volontari e lo fanno per sempre. Ma Dani, non le sembra che forse l'educazione civica andrebbe fatta proprio con il mondo del volontariato all'esterno della scuola? Perché se tutto facciamo a scuola, gli orti a scuola, la musica a scuola, il teatro a scuola, questo ragazzo non riesce a farsi capire che forse vuole staccare la spina e magari incontrare altre realtà facendo la stessa cosa che si può fare a scuola. No, che le scuole devono fare sempre tutto. Cosa ne pensa Dani? Allora, le scuole sono molto coinvolte, tipo Besta, ITIS, il Planck, che collaborano con gli anziani. Noi qui, per esempio, vengono a insegnare agli anziani ad operare il computer, il telefonino, cosa che gli anziani non sanno fare, e c'è molto interesse su questo campo. Le scuole da sole non fanno, ci vorrebbe la famiglia, ci vuole educazione civica, è la base di tutto. A me è successo quando ero più giovane, che avevo dei ragazzi che venivano a scuola e andavano a casa a posto, nel senso che durante le 3 ore, 5-6 ore di lezione venivano ripristinati e tornavano il mattino dopo con i problemi perché la famiglia non c'era. Pertanto bisogna lavorare anche con le famiglie, perché le famiglie molto spesso non sanno fare i genitori, diciamo la verità, è così. Perché basta piazzarli fuori di casa e si sono tolti un peso, e non è così, perché famiglia, scuola e ambiente della vita sociale dovrebbero aiutare i giovani a correggersi, a lavorare bene. L'educazione civica è basilare, visto che molto spesso i genitori non riescono a farla nel modo giusto. Ecco, io vorrei dire anche al governo che di dovere che forse oltre a pensare alla guerra, alle armi, allo spazio, pensassero anche alla banda larga, visto che Mirella fa fatica a collegarsi addirittura col Montello. Ecco, è caduto anche il dottor Elviretti, non per colpa nostra sicuramente, neanche per colpa sua, però capite bene che mi collego con Boston, con l'Africa e poi a 2 passi da casa non riesco a collegarmi e neppure con Roma, avete capito come funziona, perciò direi a chi di dovere al governo se per cortesia pensate anche a queste cose, visto che la comunicazione è fondamentale. Detto questo andiamo a vedere anche, ecco, saluto il dottor Elviretti che mi sembra, scusi Dani che volevo salutare il dottor Elviretti perché penso che non riesca più a fare il collegamento, no, eccolo qua. Dottor Elviretti c'è? Dottoressa, quando vuole lo possiamo ripetere, vedo che questa mattina ci sono dei grossi problemi. Come ho detto, così funziona, dottor Elviretti. Infatti ho detto al governo che qualcuno pensa anche a fare queste connessioni nella maniera decente, visto che rappresentate anche la Polizia di Stato, ma mi succede anche con gli ospedali, mi succede con tutto, vuol dire che qualcosa non funziona. Dottor Elviretti, cos'è che la preoccupa di più in questo momento? Ecco, a questi giovani che qualcuno forse non vuole fermare, io sono dell'idea che non è possibile che dei gruppi di giovani tengono in ostaggio le forze dell'ordine, i sindaci, cioè questa impunità, come dice lei, prima o dopo dovrà pure essere fermata, perché non è vero che sono poi tantissimi. È questo che non riesco a capire, dottor Elviretti. Prego. Sono pochi ma fanno rumore. Il problema è legislativo a questo punto, perché naturalmente l'età dei 14 anni che fino adesso abbiamo tenuto presente per quanto riguarda la capacità di intendere e di volere non è più attuale, quindi è chiaro che bisogna rivedere la minore età. Se uno a 14 anni è capace di fare quelle cose, di affrontare la polizia, di danneggiare, di
andare contro le persone fragili, evidentemente è anche in grado di rispondere di quello che fa. Poi ripeto, il problema è generale, sono tante le persone coinvolte, il mondo coinvolto è vario, quindi come ha detto prima in ambito familiare bisogna ricominciare seriamente a fare i genitori, il mondo religioso deve dare una mano perché si è rinchiuso all'interno delle chiese e ovviamente il discorso degli oratori è venuto meno, era un momento di aggregazione molto importante. Le forze dell'ordine non devono stare dentro le macchine, le forze dell'ordine devono camminare tra la gente, devono avere il contatto con queste persone, con questi ragazzi. Una volta era stato, avevano parlato della figura del poliziotto di quartiere, funzionava benissimo perché era punto di riferimento anche per le volanti, anche per le altre forze di polizia. Purtroppo per questioni economiche è venuto a mancare. E poi da parte della società, quando eravamo giovani noi, c'era un controllo sociale. Le persone intervenivano quando c'era qualcosa che non andava. Oggi se lo fanno rischiano di essere indagati per qualche cosa. E poi la scuola, certamente la scuola ha un ruolo importante, la scuola è l'ultimo baluardo che è rimasto per insegnare a questi ragazzi che la regola fondamentale che devono imparare è quella del rispetto. Però ecco, la scuola va aiutata, la scuola è rimasta da sola, e spesso i genitori, anziché dare una mano, si proiettano all'interno delle scuole per creare ulteriori problemi, quindi bisogna rivedere insieme tutti questi elementi e cercare di collaborare per trovare una soluzione definitiva. Dottor Alviretti, quello che notiamo è che vediamo anche molte donne, questa figura femminile all'interno anche della Polizia di Stato, è una cosa molto importante e anche che fa piacere. L'importante è capire, ci sono i giovani che si avvicinano a questo lavoro, che dati ci dà, dottor Alviretti? Per quanto riguarda la Polizia di Stato, noi abbiamo ad esempio la scuola di polizia di Nettuno che attualmente è piena, abbiamo oltre 700 allievi, la metà sono ragazze, per cui diciamo il mondo del femminile risponde. All'interno della nostra associazione, io quando sono arrivato non c'erano donne, e adesso abbiamo un sacco di persone, di associati che sono donne, e quindi diciamo c'è una diversa sensibilità e questo ci aiuta soprattutto nei contatti appunto con le persone anziane, le persone più fragili. E però noi dobbiamo risolvere il problema a monte. Il problema è legislativo. Quando all'esterno si sono convinti tutti che comunque qualunque cosa accade c'è l'impunità, anche negli scontri con la polizia spesso come avete potuto verificare, sono i poliziotti che vengono indagati perché magari hanno usato il manganello e non i ragazzi che magari hanno messo a ferro e fuoco la piazza. E quindi noi ci troviamo in difficoltà come Polizia di Stato, la magistratura non è in grado di intervenire nella maniera più utile per almeno per arginare questi fenomeni, e noi andiamo avanti in questa maniera. Se non mettiamo dei paletti seri, poi ripeto, come dicevo anche prima, abbiamo il fenomeno degli stranieri e questi la maggior parte sono entrati in maniera illegale, però sono stati accolti senza, come dicevo prima, senza fare accoglienza, perché li abbiamo poi inseriti all'interno delle strutture dalle quali era naturalmente possibile allontanarsi, e li abbiamo consegnati, come dicevo prima, alla malavita, li abbiamo consegnati al lavoro nero, e molti di questi per sopravvivere delinquono e quindi vengono a creano ulteriori problemi. Anche questi spesso si avventano contro persone fragili, magari per portare via solo pochi spicci, quindi il problema è grande e va affrontato in maniera globale. È molto chiaro e la ringrazio come sempre, dottor Alviretti, per il buon senso che sta cercando di far capire che qualcuno si deve pur muovere, così non possiamo andare avanti, non è ammissibile, non è possibile. Soprattutto, dottor Alviretti, si parlava anche prima della legittima difesa, questo cittadino che non è più sicuro neppure in casa, eppure la legittima difesa bisogna vedere da quale angolazione tu la guardi. Io prima appunto dicevo avevo il generale Claudio
Michelangelo, che nel momento questa persona entra nella mia proprietà è già reato, non c'è niente da fare, ha già commesso un reato. Il problema è che poi non si risolve il problema, perché cosa c'è dopo l'entrata nel mio giardino, nella mia casa? Non c'è niente, c'è l'impunità, e devo anche stare attenta a come mi difendo, ma in quel momento anche psicologicamente posso avere anche la paura e posso fare degli atti che non sono consoni. Ma come fai a ragionare? Lo dico perché io l'ho provato, dottor Elviretti. Ecco, io sono stata assalita da 7 persone e mi è andata anche il bene, 7 ragazzini, tra l'altro uno solo maggiorenne, avevano il coltello. Per fortuna sono scivolata e mi hanno tagliato solo il braccio, ma mi è andata bene, ma mi sono difesa. Ma perché non devo difendermi? Ma devo aver paura di ragazzini? Però è Mirella questa, sono fatta così, ho sbagliato, lo so che ho sbagliato, ma in quel momento io ho ragionato con la mia testa. Io ho detto, io non devo aver paura di questi ragazzini. Però dopo ho dovuto fare il confronto all'americana, dottor Elviretti. Cosa è costato questo processo? Perché li ho individuati, sono riuscita a capire chi erano. Capisce che il cittadino è con le spalle al muro e qualcuno deve intervenire, perché voi li arrestate, facciamo la telefonata, il controllo di vicinato, e dopo 2 ore lo vediamo fuori tranquillo. Ecco, è qua che il governo deve dare delle risposte importanti per la sicurezza del cittadino. Prego, dottor Elviretti. Noi, per quanto riguarda la legittima difesa, noi abbiamo un'ottima legge. È un'ottima legge però che viene applicata, secondo me, male, o comunque non completamente come andrebbe applicata. Noi abbiamo un'ultima esperienza, il caso di un assalito in casa che ha risposto utilizzando il fucile, e fortunatamente il magistrato ha archiviato subito, ha riconosciuto appunto la legittima difesa. Però normalmente le persone che reagiscono e poi devono rispondere dei loro atti, e questo non va bene. Allora io quello che diciamo mi sento di dire, naturalmente una persona che scappa non si può sparare alle spalle, però finché io sono in pericolo, io dovrei essere diciamo scagionato da qualsiasi tipo di conseguenza giudiziaria, mentre invece noi abbiamo visto soprattutto in passato, spero che le cose cambino, perché anche i magistrati evidentemente si stanno rendendo conto, in passato si partiva comunque con l'indagare la persona che aveva reagito, e molto spesso addirittura era costretto al termine del processo anche a pagare i danni e il risarcimento alle persone che lo avevano aggredito, e io credo che questo non possa essere accettato. Il cittadino dovrebbe avere il diritto di difendersi da qualsiasi tipo di aggressione. Poi certamente possiamo fare il discorso della proporzionalità, però rimane sempre il fatto che l'aggredito è quello che dovrebbe essere tutelato. La ringrazio veramente per queste parole, dottor Elviretti. Abbiamo Mirella da Riese. Vai Mirella. Sì. Ciao Mirella, ciao. E a suo ospite. Allora, guarda, le dico che mia comadre sono andate 3 volte a rubare nella sua casa, 3 volte. E sono la stessa gente, E dunque, guarda, non è giusto anche agli anziani che siano derubati, malmenati e danni morali di loro, della sua salute che hanno, poveretti, ecco, e non sono neanche retribuiti niente, e devono aggiustare le porte, aggiustare le finestre, perché saltano, rompono, fanno di tutti i colori a casa di una persona. Non è giusto questo. Grazie Mirella, sei stata chiara, ti ringrazio della telefonata. Allora, prima di salutare il dottor Elviretti, sentiamo come ci saluta il vicepresidente del gruppo anziani Treviso, Franco Dani, e se vuole dire qualcosa al dottor Elviretti. Prego Dani. Tu hai già colpito un segno, perché ormai hai maturato una certa esperienza. Io dico che finché i politici pensano alle prossime votazioni e non ci sono i grandi statisti come Alcide De Gasperi o Ciorci che pensano alle prossime generazioni, è difficile che le cose vadano bene. Se qualche politico accenna minimamente a fare lo statista, gli tagliano le gambe, perché dà fastidio. Pertanto cominciamo a pensare alle prossime generazioni, sia dei giovani che anche persone che invecchiano, e non solo a come fare a vincere le votazioni. Solo così si può cercare di risolvere i problemi.
Grazie a Franco Dani, vicepresidente del gruppo Anziani Treviso, di essere stato con noi. Dottor Elviretti, come ci saluta, dottor Francesco Elviretti, con quale messaggio? Ma io volevo mettere in evidenza un altro problema, forse magari è molto forte, però noi in giro adesso abbiamo parlato degli stranieri, abbiamo parlato di queste baby gang, ma noi abbiamo anche molte persone che non sono capaci di intendere e di volere, che girano tranquillamente, che sono stati anche questi restituiti dalle famiglie, che non sono in grado di gestire. Noi una volta avevamo i manicomi, che giustamente sono stati chiusi dalla legge 180, però noi dobbiamo trovare qualche altra soluzione. Queste persone che girano tranquillamente, di questi giorni l'accoltellamento per nessun motivo di quella signora a Roma, quindi a queste persone noi non possiamo permetterci di tenerle in libertà, perché senza motivo, apparentemente senza motivo, aggrediscono le persone. In questo caso spesso ci capitano le persone fragili e le persone anziane. E ha fatto bene a ricordarlo, dottor Francesco Elviretti, ha fatto molto bene, perché ce ne sono troppe, sono tante e veramente sono molto pericolose, perché non sanno quello che fanno, perché veramente la testa non c'è più. E qui qualcuno deve intervenire, e sentirlo dire veramente dal dottor Francesco Elviretti la dice lunga su quello che si potrebbe fare, invece qualcuno sta girandosi da un'altra parte, e questo non va assolutamente bene, perché queste persone devono capire che anche il popolo italiano ha diritto di essere messo in sicurezza. Anche noi vogliamo le scorte, come li hanno i politici, anche noi vogliamo le scorte, che sono le nostre forze dell'ordine, perciò dovete dare la possibilità alle forze dell'ordine, economicamente, di essere più presenti. I soldi ci sono, tirateli fuori, perché servono per queste operazioni molto importanti, che è la nostra sicurezza italiana. Grazie dottor Francesco Elviretti, veramente grazie, ci sentiremo presto, buona giornata. Grazie ancora a Francesco Dani, pubblicità. E vediamo subito questo video molto bello. Prima di presentare questa graditissima ospite che è Vanna Boscato, andiamo a vedere Pregiudizio, il muro. Sveglia fratelli, tiriamo giù corpi da questi letti, ma non è una giornata con più prospetti, non te lo aspetti. Navighiamo nello stesso mare e viviamo nella stessa barca. Guardiamo la notte, la stessa alba, la stessa risposta, siamo ad aspettare. Dobbiamo aspettare, non moriamo adesso, non moriamo sai. I veri amici non esistono mai, i veri fratelli te li fai qua 24 ore sulla stessa stanza, aspettando che l'ultima a morire sia la speranza. Passano i giorni, passano i mesi, passano gli anni. Le celle sono riflettive, le guardi sembrano cattive, il tuo cuore è spezzato a metà, ti manca l'affetto di mamma e papà. Quattro pareti, una speranza, mille sentimenti, pianti rinchiosi e silenziosi su questi letti. Scusate mamme, delle lacrime perdute, poiché tutti i ricordi sono diventate ferite. Quattro pareti, una speranza, mille sentimenti, pianti rinchiusi e silenziosi su questi letti. Scusate mamme, delle lacrime perdute, poiché tutti i ricordi sono diventate ferite. Chiusi dietro i cancelli, vogliamo essere liberi come pipistrelli. Volare, volare, volare lassù mentre guardi giù. Uscire la notte, guardare il buio sotto le stelle, sognare una vita migliore fuori da ste celle. Primo pezzo che recco qua, tu ancora fermo all'aldilà. Tutto il giorno ste carte da gioco, il mio cervello se ne va a fuoco. Mi sembra di essere il mago del blocco, ma io non sono uno che scrocco. Questa vita è una partita, aspetta un po', non è ancora finita. Ed è con noi Vanna Boscato, responsabile area esterna associazione La Prima Pietra, adolescenti, disagi, giovani, con la società, ma la società che non riesce più a capire chi ha di fronte questi ragazzini. Stiamo parlando di minori, ma non solo, ma vorrei capire, Vanna, cosa sta succedendo, Vanna Boscato? Questa aggressività che veramente non riusciamo più a fermare, o che qualcuno non vuole fermare perché dividi e ti impera. Prego.
Allora, non voglio pensare, buongiorno a tutti, non voglio pensare assolutamente che sia una cosa voluta questa forma di violenza che oggi c'è, questi ragazzi che hanno enormi disagi, ci sono, dobbiamo comunque prendere atto che ci sono e che probabilmente le istituzioni non fanno abbastanza, c'è qualcosa che in questo momento sta mancando, anche se mi viene da dirti, Mirella, noi come associazione La Prima Pietra andiamo molto nelle scuole, cioè interveniamo nelle scuole e vediamo che ci sono tanti ragazzi in gamba, ci sono tanti ragazzi bravi. Perché, Mirella, non fanno rumore? Perché noi non ci concentriamo a mostrare quello che fanno i ragazzi di oggi? Anche ieri mi ha chiamato una ragazza di 19 anni che vuole far parte dell'associazione e questo ci riempie il cuore. Noi purtroppo ci concentriamo, ma però tu hai ragione, l'aumento c'è e serve urgentemente una presa di posizione. Anche perché ho notato, non so se l'hai notato anche tu, Vanna, sono ragazzi sbandati, è vero, però se poi tu li prendi e cerchi di capire da dove inizia questo disagio, specialmente mentale, perché l'aggressività arriva proprio da questa rabbia che hanno dentro repressa, all'improvviso scoppia e non ce n'è per nessuno. Ecco, io penso che dobbiamo fare prevenzione, lavorare prima su queste realtà, però giustamente abbiamo le strutture che non sono adeguate. Abbiamo sentito quel ragazzo che ha sterminato la famiglia, che se n'è andato tranquillamente dalle comunità. Allora dobbiamo capire anche cosa sono le comunità, come vengono gestite, dov'è la sicurezza e dove sta la libertà. Prego, Vanna, come vedi tu la situazione? Grazie perché mi fai entrare virtualmente dentro all'Istituto Penale per Minori, dove è lì che noi abbiamo il termometro della società. I ragazzi non arrivano dalla luna, arrivano da un contesto sociale e purtroppo negli ultimi anni si è notato un aggravamento a livello psichiatrico, tanto che anche all'interno del carcere stesso non è facile contenere i ragazzi. Anzi, dirò di più, i ragazzi che hanno le problematiche psichiatriche alle volte negano la buona riuscita, la ripresa per quei ragazzi che hanno altri reati. Perché ti dico questo? Perché purtroppo che porta a un problema psichiatrico è la droga. Assunta da Venezia, vai Assunta! Buongiorno a tutti. Io volevo fare i complimenti a quell'avvocato che ha fatto dichiarare innocenti i ragazzi che hanno collaborato alla mattanza di Favaretto. E voglio fare i complimenti di cuore, ma veramente di cuore, al sindaco che ieri sera ha detto delle parole che mi hanno fatto venire i brividi. Ha parlato da padre, ha parlato soprattutto da persona che conosce la legge e che rispetta il suo comune e gli abitanti del suo comune. Non tutti sono delinquenti come quelli che sono innocenti. Hanno distrutto una famiglia, una madre che gira pazza per la strada e ancora sono innocenti. E hanno spaccato il polmone, il rene, lo stomaco, era tutto calpestato, distrutto. Non l'abbiamo nemmeno vestito quando l'abbiamo seppellito, non si poteva. Vi rendete conto? E sono innocenti, bravi, per fortuna quel ragazzo ha finito di soffrire e non vede la nefandezza che si sta facendo adesso su di lui. Signori, mi scuso per lo sfogo, ma vedere una madre che gira come una pazza per le strade in cerca di suo figlio, ucciso in quella maniera, e fanno vedere le pozze di sangue in televisione ogni tanto, i mucchi delle coperte che l'avevano, come si può dire, preservato, poverino. E tre sono innocenti, ma stiamo impazzendo. Gli hanno spaccato tutto, era tutto rotto. Non l'abbiamo vestito, signora.
non l'abbiamo vestito, lui è nudo sulla terra e gli altri sono innocenti. Bravo sindaco, che almeno tu hai capito cosa hanno fatto quei ragazzi. E mi sono sfogata, scusatemi, No. ma volevo anche applaudire il sindaco. Che Grazie ha capito Assunta, che non si grazie può dire Assunta cara. innocenti a certi ragazzi. Allora non riesce Assunta, non riesce veramente a digerire questa messa in prova, perché quello che parlavamo prima con Vanna, il problema è cos'è la messa in prova, a chi verrà data questa importante responsabilità. Questi ragazzi che, come hai detto tu, la droga li ha mandati fuori di testa perché è per quella che hanno ucciso, e soprattutto come fare, cosa fare. Tu approvi questa messa in prova di questi ragazzi, Vanna, tu che tratti, ecco, che sei nel pezzo, perché bisogna parlare anche qui, sa di cosa si parla. Allora, io essendo 21 anni, a dicembre saranno 21 anni che entro dentro all'istituto penale per minori, e perciò sempre, ripeto, da cittadino, non sono istituzione, non sono un'esperta, ma un cittadino, e parlo da cittadina e per quello che ho visto. Sì, la messa alla prova è una strategia molto molto buona. Io ho visto ragazzi che hanno fatto la loro messa alla prova, per esempio al canile di... non mi ricordo. Spieghiamo cosa vuol dire messa alla prova, Vanna. Messa alla prova per un minorenne, si usa molto di più per un minore, per chi ha la maggiore età purtroppo non è, ci vuole un sostentamento economico, vuol dire il ragazzo ha superato durante la sua detenzione, ha superato, diciamo, il momento critico, ha realizzato che ha sbagliato e viene accompagnato, è una sorta di accompagnamento, e vengono scelti diversi posti, come appunto il canile, come il seminario, spesso sono stati, oppure delle parrocchie. I banchi alimentari? Anche, sì, grazie. E è una buona strategia per rimettere poi il ragazzo nella società. Ricordiamoci che non c'è l'ergastolo per i minori, ricordiamoci che ogni ragazzo ritorna nel territorio e è una responsabilità di tutti, sia di chi accompagna verso l'uscita il ragazzo e anche della società che accoglie. Però, come dici tu, hai fatto una domanda molto interessante: come si svolge questo momento dove si sgancia il ragazzo dalla struttura? Mancano delle strutture, Mirella, mancano delle strutture che siano accoglienti per quei ragazzi che hanno problemi psichiatrici, perché un ragazzo che ha problemi psichiatrici ha commesso dei reati per cui è in carcere, sì, ma poi quel carcere finirà. E se non abbiamo delle altre strutture che accolgono il ragazzo, perché lo dichiariamo, è malato, perché la droga lo ha minato, per cui ci troviamo nel territorio ragazzi che poi ricommetteranno lo stesso errore. Quello che però non riesco a capire, Vanna, perché noi abbiamo le idee chiare su quello che facciamo, su quello che proponiamo, però progetti anche di un certo valore, anche non solo economico, ma anche proprio di proseguo in un percorso diverso della tua esperienza, non vengono accettati. E la risposta è sempre quella: non ci sono i soldi, sì. Non c'è l'opportunità. Problema che sono minori, perché il problema età è molto importante. Ecco, tu essendo minore sei tutelato e loro lo sanno benissimo, anche però non sanno, e perché non glielo dicono poco, che se tu delinqui fino a 18 anni, dopo la fine paghi tutto. Questi pensano che per loro va tutto bene. Qual è il problema? Le famiglie che non riescono a capire la gravità
di questo fermo, di questo ragazzo, è una bravata, cosa vuoi che sia, poi riprenderà, ragazzini fuori alle 3-4 di mattina, escono a quell'ora, sto parlando di ragazzini, non di ragazzi, di ragazzini. Però va così perché i genitori dicono il mondo gira così, è cambiato. Tu cosa vorresti dire a questi genitori? Tu che sai che se poi questo ragazzo va a finire nel minorile sono problemi per lui e per tutta la società, perché non è che il minorile sia acqua di rose. Assolutamente no. Tocchi un tasto che è molto molto forte e anche dolente, almeno qui da noi. I genitori non sono collaborativi, almeno non tutti. Ci sono genitori, lo vedo con i ragazzi nelle scuole, quelli che sono partecipativi, che non fanno rumore. L'altro ieri che ero in una scuola ho detto: ragazzi, ero in una classe bellissima, dovevo fare 2 ore e poi mi hanno chiesto 1 ora in più, ne ho fatte 3 grazie all'insegnante, perché si era creato un dialogo intenso, forte. E quello che io suggerisco: fate rumore, ragazzi, fate rumore, perché purtroppo oggi fa rumore di più un ragazzo che sbaglia. I genitori, io mi sono accorta che il problema sta già alle medie grave, si inizia già a fare l'uso di fumo, di alcol, e sappiamo che la struttura fisica di un ragazzino non è pronta per subire una battaglia così data dal fumo e dall'alcol. Ecco, anch'io mi chiedo dove sono i genitori. E allora secondo me dobbiamo fare formazione, ma soprattutto ai genitori. Iniziare con i bambini dalla quinta elementare almeno dalla quinta elementare, proseguire alle medie, però coinvolgere i genitori è necessario, è urgente. Ma non pensi, Vanna, che forse sono proprio questi genitori che forse dovrebbero essere accompagnati in un percorso? Perché quando sento ma è difficile fare il genitore, io penso ai genitori di una volta che avevano 8-10 figli, che non avevano da mangiare, che non avevano da vestire, una maestra che aveva 40 ragazzi, non c'erano insegnanti di sostegno, non c'era niente. Eppure io non vedevo e non sentivo tutta questa, anche vedendo i filmati, questa aggressività, questa cattiveria, questo menefreghismo. Non è che forse il genitore di oggi ha troppo voglia del suo tempo libero, di fare quello che vuole, e non ha tempo di ascoltare questi ragazzi che quando hanno 3-4 anni iniziano a chiedere, lo dico tutte le mattine, perché? Perché sono curiosi. E questo genitore non vuole rispondere, perché rispondere vuol dire impiegare del tempo. Allora gli danno i famosi strumenti tecnologici, a 4 anni danno il cellulare, danno i video, i giochetti. Questo ragazzino e bambino cresce con i giochi, con i giochetti, con questi sistemi che sono delle bombe veramente a orologeria. Ma non se ne accorge, pensa che il bambino sia felice, penso che sia felice lui perché si è tolto di mezzo il perché. Non rispondo, meglio di così. Questo genitore che si ostina a non capire che quando sei piccolo hai bisogno degli orari, delle regole, però le regole vuol dire metterti in gioco, e io non voglio mettermi in gioco perché non ho tempo. Ecco, cosa vorresti dire tu a questi genitori, che purtroppo ce ne sono tanti, che hanno smesso di fare i genitori, non autoritari, autorevoli direi io? Hai aperto una ferita che secondo me è una ferita storica. Io credo che da quando abbiamo iniziato, il Veneto era povero, se andiamo a 70-80 anni fa era un Veneto povero, era un Veneto che si è rialzato dopo una guerra, e non eravamo pronti, tutto là. Oggi il benessere impera e il benessere sta causando solitudine. I ragazzi stanno pagando un conto salatissimo, hanno tutto, Mirella, ma a loro manca tutto. Hanno voglia di essere ascoltati, hanno voglia di essere riconosciuti, hanno voglia di sentirsi vivi,
vicino ai loro genitori. Ma il genitore in questo momento è impegnato a guadagnare perché non si può, siamo chiusi in una morsa dove dobbiamo assolutamente essere competitivi. Per cui la cosa fondamentale, cioè crescere una persona, perché poi fare un bambino è anche niente, io sono nonna, è anche niente, però tu hai in mano una persona, hai le sorti di una persona. Ecco, dovremmo proprio spingere i genitori a un progetto di, come dicevi tu prima, di formazione. Che cos'è crescere una vita umana? Allora andiamo a salutare Aurelio Ceccon, presidente Antica Fiera di Santa Lucia. Vediamo se c'è il collegamento finalmente, eccolo qua. Presidente, buongiorno. Sì, buongiorno Mirella, buongiorno a tutti. Ecco, mi fa molto piacere, Ceccon, di averla ospite questa mattina, perché noi parliamo di giovani, ma abbiamo ricordato anche quelli meno giovani. Ecco che lei con questa fiera bellissima di Santa Lucia sta cercando di portare avanti la storia e le tradizioni. Ecco, come sono i giovani? Come vedete voi, Presidente, i giovani anche quando fate queste manifestazioni? Ecco, avete più giovani o più diversamente giovani? Perché è una grandissima fiera, la fiera di Santa Lucia. Prego. Sì, allora intanto la rievocazione storica dell'antica fiera, quindi noi anticipiamo le fiere e poi si porta avanti appunto tutto il periodo fiera. Ecco, noi io penso che i giovani siano straordinari, c'è qualcuno magari che pecca un po', ma non possiamo mettere a paragone uno che pecca con altri centinaia, migliaia che vanno molto bene. Al nostro interno, nella nostra associazione, abbiamo un bel gruppo giovani che lavora con noi, che ci dà nuove idee, nuove formule per poter fare sempre qualcosa di meglio ogni anno, quindi io sono strafelice con questi giovani. Mi trovo con loro una volta al mese a mangiare una pizza con questo gruppo giovani e devo dire che quando vado a casa sono più arricchito da loro. Guardi Presidente, Vanna Boscato sta facendo i complimenti, perché lei cosa fa? Intanto li ha intrigati, cosa non da poco, li incontra, dialoga con loro, come anche con una pizza, perché è quello che loro mangiano ormai, ecco, la famosa pasta asciutta o pasta e fagioli una volta, ciao, perché non c'è più tempo. Vanna, cosa vuoi dire? Voglio dirti che io, che vedi, sono diversamente giovane e entro in un istituto, entro nelle classi e sento un'accoglienza che è enorme. Allora vuol dire che questi giovani hanno voglia ancora di persone che hanno esperienza, che hanno voglia, cioè mangiare la pizza insieme una volta al mese, accogliere. Ma complimenti, come si chiama il signore? Si chiama, aspetta un attimo, Aurelio Ceccon. Signor Aurelio, complimenti, i miei complimenti. Senta Presidente, allora vediamo anche la locandina cosa succederà sabato e domenica 7 e 8 novembre, perché se la stanno mettendo tutta per far capire l'importanza delle tradizioni, il supporto della storia, la storia di questi ragazzi che non conoscono. Prego Aurelio. Sì, allora intanto questa sera, sia questa sera che domani sera, abbiamo un grande concerto. Ecco. Questa sera abbiamo un concerto su Bianca da Collalto, quindi sarà una serata veramente strepitosa. E comunque sabato e domenica avremo la rievocazione storica dell'antica fiera col corteo, naturalmente. Il corteo sarà alle 14:30, ma c'è tutto un campo di mestieri, tutto il parco dove abbiamo costruito le varie attività che erano presenti appunto nel Medioevo. Saremo tutti in costume rigidamente d'epoca del 1350. Il mio costume, ad esempio, rappresenta il massaro, quello che che era al servizio dei conti e che quindi stava attento, ecco così, ai lavori, eccetera, di tutti i contadini. Quindi ognuno di noi è ben specifico in cosa doveva fare. Quindi ci sono molti popolani, pochissimi nobili, perché nel Medioevo 2 o 3 nobili si portavano dietro migliaia di popolani. Non è come normalmente nelle rievocazioni che ci sono 300-400 nobili e 3-4 popolani. La cosa è molto diversa e noi cerchiamo di rispettarla proprio nella formula più medievale possibile, insomma, ecco. Allora vediamo anche le altre foto che abbiamo per far capire anche l'importanza
di quelli che erano una volta gli strumenti, le cose che si adoperavano, i combattimenti. Come vedi il combattimento ripreso, diciamo, grazie a queste tradizioni dai giovani? Cosa dicono questi giovani quando vedono questi combattimenti con questi abiti, guardate, questi fucili di una volta, queste armi che adesso veramente ti fa tornare indietro di tanti anni, però era così, questi erano. Cosa dice, come li vede Presidente questi giovani, cosa le dicono quando dopo vi incontrate? Allora, intanto questa è una grande mostra, una mostra molto importante. Quelle sono balestre, non sono fucili, sono tutte balestre costruite da un nostro socio, da un nostro dell'antica fiera, e quindi abbiamo questa grande mostra, ma i ragazzi, quelli nostri perlomeno, abbiamo strutturato insieme questo pensiero di creare queste cose, quindi è un anno che ci lavoriamo, parliamo di subito dopo Natale dello scorso anno abbiamo iniziato a pensare cosa fare in Antica Fiera. Ogni anno pensiamo già molto presto per poter organizzare il tutto. Quindi c'è anche lo zampino dei ragazzi qua, esempio. Mi hanno detto, ma dovremmo, Aurelio, fare delle targhette in modo che i visitatori quando vengono su una bottega capiscono cosa faceva quella bottega, e quindi abbiamo fatto ogni idea che ci danno, insomma la sfruttiamo, e anche se a volte ma non sarebbe proprio giusta, la facciamo lo stesso, la facciamo perché lo hanno detto loro e devono porsi davanti anche a queste opportunità, e con anche la possibilità di sbagliare, ma di rendersi conto che stanno sbagliando, che forse era meglio sentire magari uno diversamente giovane che gli dava una mano. Ecco, questo bisogna però lasciargli spazio che possano pensare, sbagliare, ma fare. Quello è importante, devono fare. Questa è una cosa se vediamo queste foto, io devo ringraziare anche Salvi Perì, Imprenditori 2000, che è stato lui a mandarmi queste foto che faccio vedere, perché è importante anche capire di cosa parliamo, dove siamo, il nostro territorio. Saranno anche delle giornate molto belle, perché sembra che il bel tempo rimanga, perché è molto importante per queste fiere, sono molto all'aperto quasi tutto e tantissimo, ma soprattutto capire l'importanza che dobbiamo uscire, dobbiamo condividere anche la gioia, l'allegria. Ecco, perché mi sembra che facciamo poco emozionare i ragazzi, o sbaglio? Forse quello che ha detto Aurelio Cecò è importante, condividere, cercare di intrigarli, loro ci sono se vai a prenderli, ma perché non andiamo a prenderli, Vanna? Bella domanda. Noi per fortuna come associazione arrivano, ci arrivano anche attraverso appunto le scuole, però dobbiamo scendere. Dobbiamo avere il coraggio di scendere senza perdere la nostra adultità, ovviamente, e il nostro esempio, ma dobbiamo cercare di arrivare a loro, pancia nella pancia. Cos'è che ti preoccupa di più, Vanni, in questo momento? Cos'è che vedi che sarebbe una cosa urgente da fare? Cosa vedi? In questo momento quello che mi preoccupa di più sono i ragazzi che hanno voglia di cambiare ma non hanno la possibilità, non gli viene data. Mi preoccupano quei ragazzi che si sentono soli anche se hanno i genitori. Mi preoccupano quei ragazzi, come dicevo prima, che vorrebbero avere i genitori, quelli di una volta, sai, quelli classici, quelli che si fermano davanti a un caffè latte a parlare e che notano che sei in disagio. Oggi i genitori fanno fatica a capire dov'è il nocciolo del problema del figlio. E come dicevi tu prima, magari li accontentano. Io vedo molti ragazzi con scarpe firmate, con tute firmate, zaini firmati, quaderni firmati, non tutto firmato. Andiamo a vedere questa baby gang Pieve e Bassano e poi commentiamo. Andiamo a vedere.
Era destinata all'escalation, la spirale di violenza interrotta dai carabinieri di Treviso, con protagonisti dei giovanissimi, tutti di età compresa fra i 13 e i 15 anni, residenti tra la pedemontana trevigiana e l'area bassanese. Poco più che bambini, hanno inscenato una faida fatta di botte, umiliazioni, vendette reciproche. Ma andiamo con ordine. È il 26 ottobre quando nel parco comunale di Pieve del Grappa un 14enne, sotto la minaccia di un coltello, viene condotto da 3 coetanei in una zona appartata. È qui che scatta la violenza, calci, pugni, testate. L'aggressore in particolare è un 13enne. Gli altri 2 amici fanno da palo e filmano con il cellulare la scena. Il giorno dopo è il 27 ottobre, la nuova imboscata. Cambia la location. Siamo in via Travettore a Bassano del Grappa. 5 conoscenti del ragazzino picchiato 24 ore prima convocano per un chiarimento il 13enne, che da aguzzino diventa a sua volta vittima. Prima lo accerchiano, poi lo minacciano svuotandogli le tasche, schiaffi, sputi, offese, anche in questo caso ripresi con lo smartphone. Ma quello che sembra un trofeo da esibire sui social diventa un oggetto schiacciante di prova man mano che quelle sequenze passano di cellulare in cellulare. In 8 vengono identificati e deferiti all'autorità giudiziaria minorile. Le accuse vanno dalla rapina aggravata alle percosse. Sta di fatto che spesso e volentieri vengono sì deferiti al tribunale dei minori, ma nel giro di poche ore poi vengono rilasciati. Quindi forse bisogna inasprire le pene anche per i minorenni, perché a questo punto oggi Bassano ha il problema legato ai minorenni che ne combinano di tutti i colori. Proprio a Bassano la prossima settimana ci sarà un comitato ordine pubblico con prefetto e questore. E questa questione dei minorenni del baby gang ovviamente la porterò alla loro attenzione, perché insomma è un fenomeno che va sicuramente represso sul nascere, per evitare che poi questi ragazzini diventino dei veri e propri delinquenti in futuro. Sullo sfondo le aggressioni al centro studi della scorsa settimana, simili le modalità. Non si esclude che possano esserci delle relazioni con i fatti di Pieve del Grappa e di via Travettore, insomma una guerra fra bande. Le difficoltà ce le abbiamo anche in centro storico con questi gruppetti di Maranza, che anche questi sono tutti identificati, anche questi più volte deferiti al Tribunale dei minori, che poi anche di fronte ad accoltellamenti li ha rilasciati. Quindi penso che al di là del problema sicurezza delle forze dell'ordine ci vuole veramente un inasprimento delle pene. Allora sentiamo il nostro Aurelio Cecon, presidente Antica Fiera di Santa Lucia. Ecco, come vede questi giovani descritti dal sindaco di Bassano Finco, e soprattutto ecco, cosa proporrebbe invece a questi ragazzi che si parla di guerra, guerra tra di loro, guerra tra bande. Prego Cecon. Sì, allora, la guerra fra i giovani è una cosa bruttissima sicuramente, ma forse io li vedo un po' abbandonati, forse non hanno avuto qualcuno, qualcosa da vicino che possa magari seguirli per la retta via. Adesso va un po' di moda questi baby gang, queste cose un po' così, e poi naturalmente inizia uno e l'altro, se non ha, e altri che sono nelle vicinanze di loro, che li vedono magari ogni giorno o quasi, che avrebbero la possibilità di essere insieme a qualcuno che possa indicargli la via, magari si appoggiano a questi che vanno un po' male, quindi ecco che andiamo giù, insomma. Ecco. Magari mettiamo su a catapulta, Presidente, così che facciamo fare un bel giretto, invece del Luna Park mettiamo su sta catapulta qua di Perin, guardate cosa riesce a trovare Salvi Perin, facciamo fare un bel giretto con la catapulta che faria solo che bene. Allora, come ci saluta Presidente? Sono proprio in chiusura, con quale messaggio? Allora, il messaggio mio è quello di venire a vedere la nostra rievocazione storica. L'ingresso è gratuito dappertutto e l'abbiamo fatta in formula familiare, adatta per le famiglie, quindi ci sono spettacoli continuativi in tutto il campo per i ragazzini, per i ragazzi più grandi, per gli adulti, giochi eccetera, tutti a livello medievale. Quindi provate una volta a venire, vedrete che in seguito non ci abbandonerete sicuramente. Posso anche dire che ci sono moltissimi camper che ci seguono ogni anno, sono quasi 400 anche quest'anno, che sono già prenotati e stanno già arrivando, perché li porteremo a visitare una cantina del territorio con degustazione del nostro prosecco chiaramente, ma poi anche andremo a visitare una chiesa
e quindi con guida. Basta Presidente perché non ho più tempo, grazie, voglio che anche Vanna Boscato saluti, velocissima Vanna, un minuto, con quale messaggio? Allora il messaggio che voglio lasciare è che comunque qui le baby gang non esistono, fanno parte di, vengono chiamate così ma in realtà sono molto qualcosa di inferiore. Veloce. In Maranza lo stesso, in Maranza non sono nati in Italia, per cui oggi abbiamo questa solitudine, questa voglia di appartenenza, come diceva Aurelio, questo abbandono che noi dobbiamo comunque assolutamente smuovere. Grazie, grazie anche a Vanna Boscato, responsabile area esterna associazione La Prima Pietra, grazie ancora a Aurelio Ceccon, presidente Antica Fiera di Santa Lucia di Piave, e adesso andiamo a vedere dove va a finire il vostro assegno che darà Mirella. Ciao. Ciao grande famiglia di Rete Veneta, oggi siamo nella prima periferia di Treviso. E siamo un po' in incognito perché vogliamo mantenere un po' di privacy per questa donna, ma soprattutto per questa mamma. Eccola qua, ciao. Questa è Angie. Angie ha 2 ragazzi, un ragazzo e una bambina, che salutiamo, però Angie è da sola nel vero senso della parola, e lavoro non ce n'è. E cioè tirare su la famiglia non è semplice con 2 figli. Allora lei mi ha chiamato, ha detto Mirella, io non so più da che parte girarmi, bollette, affitti, bambini a scuola, spostarsi, come faccio? Ha detto. Allora Angie, cosa è successo nella tua vita? Tu avevi un marito, hai avuto 2 figli, poi ti sei separata perché lui era un violento, bisogna dirlo, e lei ha preso i suoi bambini e se n'è andata. Però cosa succede? Se uno non lavora non riesce a mantenersi. Sì. Allora cosa vuoi dire? Niente, io faccio il possibile per gestire tutti e 2, anche perché non è semplice. Fino adesso sono sempre stati, ho trovato sempre lavori precari, diciamo, non un lavoro fisso. E nel momento che i lavori precari non è che riesci mai a gestire il tutto, tutte le spese. Anche il problema più grande è che lui non versa gli alimenti. Perciò Nonostante sollecitazioni, tutto? Non serve a nulla né arrabbiarsi e neanche perché alla fine... Se ne frega. Sì, quella è la verità. Cioè per lui i figli non sono figli. Esatto. Questo è il dramma. Tu cerchi lavoro, Angie? Io adesso è un mese che sono a casa e adesso in teoria dalla prossima settimana dovrei, sto aspettando una chiamata perché dovrei cominciare un altro percorso di lavoro. Perché sono tutti lavori purtroppo a tempi determinati. Al giorno d'oggi bisogna prendere qualsiasi lavoro che viene, non è che puoi decidere di fare no questo o no quello. Parliamo come mamma. Cosa vuol dire per una mamma alzarsi e sapere che la giornata sarà difficile in quanto non ci sono i soldi per sbarcare l'orario? Perché questo è quello che succede. Bisogna cercare sempre, davanti a loro bisogna avere sempre il sorriso e i problemi devi tenerli lì per te. E fare il possibile nel piccolo, ma cercare di fare il possibile, sono loro la mia priorità. Perché è una mamma molto severa, lei non lo dice ma io lo so, è severissima, anche troppo per i miei gusti, e se lo dice la Mirella, però lei non lascia perdere niente. Perché questa rigidezza così con i tuoi figli? Perché è come ti ascoltano sti ragazzi? Hai paura di qualcosa, Angie? Quando sei da solo e devi fare sia la parte della mamma diciamo che anche la parte del papà, cioè loro non hanno un papà, perciò io devo fare sia una parte che l'altra. E ovviamente quando, essendo che uno ha 16 anni e l'altro ne ha 8, quello di 16 anni devi gestirlo in maniera diversa perché adesso sta affrontando le superiori, perciò vive su un mondo grande e pericoli ce ne sono e bisogna saperli anche gestirli e soprattutto insegnarli a affrontarli. Sentite, lei è proprio brava, per questo noi abbiamo deciso di aiutarti. Ecco qua Angie, l'assegno soprattutto per i tuoi ragazzi. Grazie. Ecco qua, e spero che ti porti fortuna perché te lo meriti, e tu sai che hai la grande famiglia però che ti protegge, non avere problemi, sai che io ci sono, mi chiami, qualsiasi cosa noi arriviamo. Cosa vuoi dire alla grande famiglia, Angie? Cioè, ringrazio tutte le persone che versano dei soldi per sostenere appunto questa situazione.